Prego se prendete posto.
Buongiorno a tutti. Ringrazio tutti i partecipanti a questa giornata di lavoro. In particolare ringrazio Sua Eccellenza il Patriarca che ci onora della presenza e tutti gli altri importanti ospiti che porteranno il loro contributo per cercare di fare il punto della situazione a distanza di quasi 2 anni dopo aver vissuto sicuramente un periodo molto intenso. Noi in questo periodo possiamo dire che abbiamo superato tante prove, abbiamo vissuto a pieno una pandemia, ognuno per quello che gli compete in tutto il tessuto sociale. Oggi qui è rappresentata tutta la società di questo territorio e c'è la possibilità e direi anche l'occasione importantissima di riflettere effettivamente se questa pandemia è stato, consentitemi il termine, una iattura oppure un'opportunità. Sicuramente i periodi difficili mettono a prova la resistenza degli uomini e direi che in questo periodo le prove sono state tantissime. Però, se vogliamo guardare indietro, proprio in questo territorio dove Venezia ha costruito questi grandi esempi di ingegneria, di arte, di grandezza dell'essere umano, la sua fortuna l'ha costruita appunto sulle pandemie. Venezia aveva un brand importante rispetto ai suoi prodotti che introduceva dal mondo come economia globale e affiggeva a questi prodotti un marchio, la bolla di sanità, che ha consentito di garantire a questa Repubblica di essere leader sui prodotti che all'epoca giravano. Venezia garantiva dei prodotti esenti da malattia, esenti da peste, esenti da colera. Su questo ha costruito un'importantissima fortuna. E allora perché no? Perché non trarre spunto da questo per cominciare a riflettere e guardare questo periodo, quello vissuto e quello forse che ci attende, con un occhio diverso? Noi in questi 2 anni abbiamo rimesso in moto in maniera anche audace le nostre organizzazioni, ci siamo aggregati, ci siamo disaggregati, abbiamo messo avanti nuove esperienze. La tecnologia ha fatto passi da gigante in pochissimo tempo. Non avevamo ventilatori, respiratori, mascherine in pochissimo tempo. L'ingegno dell'uomo ha messo a punto queste cose e le ha rese disponibili a tutti. Le organizzazioni in questo periodo si sono modificate e hanno dimostrato quanto valore abbia la flessibilità e la capacità di adattarsi alle esigenze anche più estreme. Abbiamo messo a disposizione di tutti noi un vaccino in pochissimo tempo che ci ha dato la possibilità di guardare avanti con fiducia e poter costruire in maniera solida anche il nostro futuro. Noi qui a Venezia, proprio per sancire questa volontà, all'ingresso del ponte abbiamo messo uno slogan, Venezia Covid Free, e lì noi abbiamo lavorato appunto per costruire il futuro con il vaccino per questo territorio.
La Regione ci ha supportato, le istituzioni ci hanno supportato, assieme abbiamo lavorato, il volontariato, i professionisti, tutti. Adesso, con le enormi risorse che abbiamo e che avremo a disposizione, dovremo mettere a frutto questo enorme patrimonio. E quindi guardare avanti e pensare alla pandemia come un momento di crescita forse è il momento giusto. Qui ringrazio il dottor Pasini che, come presidente dell'Associazione Italiana dei pazienti con sclerosi mielodisplasia, che ha creato i presupposti per realizzare questa giornata e assieme poter riflettere su queste opportunità. Io lo ringrazio veramente di cuore e gli cedo la parola per cominciare i lavori di questa giornata. Grazie. Grazie di cuore al dottor Contatto che per questa iniziativa si è veramente sprecato. Io devo anche ringraziare tutti voi che siete presenti e soprattutto anche un saluto caro a quelli che ci sentono in streaming. C'è un collegamento diretto, soprattutto che riguarda le persone portatrici di malattie fragili e malattie del sangue. Questo è un pubblico al quale noi vogliamo rivolgere con grande intensità. Il ringraziamento devo fare anche a nome di AIPASIN, cioè l'associazione che io ho fondato nel 2017, quando improvvisamente mi trovai coinvolto appunto in questa patologia e scoprii che essa era assolutamente ignota ai più e i suoi pazienti assolutamente dimenticati. Con il professor Della Porta che qua fondammo questa associazione con l'idea che era giusto darle una voce, una cittadinanza e una dignità e soprattutto la voce dei suoi pazienti. Questa è la ragione per la quale io sono qua. L'altra ragione è che con mia moglie siamo diventati ormai cittadini elettivi di Venezia e quindi questo ce l'abbiamo nel cuore. Allora, come è nata questa cosa? L'anno passato mia moglie, Ines Marini, cadde il 4 di gennaio rovinosamente in casa, si ruppe la spalla e fu subito ricoverata qui all'ospedale civile. E io quindi cominciai a essere un residente obbligato. Andai in giro e scoprii la magia di questo luogo, che insieme di eccellenze certamente di tipo medico, ma insieme di storia, di arte, di etica. Ieri peraltro abbiamo ridato vita, dico abbiamo perché poi l'humus è sempre lo stesso, alla chiesa di San Lazzaro, che è parte integrante di questo complesso e dove per 300 anni la musica era considerata un elemento fondamentale per terapia dei malati. Quindi i malati potevano usufruire di questa musica e quindi probabilmente la Serenissima ha anche inventato la musicoterapia. Allora, il luogo straordinario e cominciai a parlarne naturalmente con i medici che visitavano mia moglie, ne parlai con il dottor Po, che è l'uomo delle chiavi della Scuola Grande di San Marco, ne parlai con l'allora direttore generale del BEN, ma soprattutto ne parlai con Giovanni Agliata, eccolo là, che devo dire è un personaggio straordinario, è un personaggio di quelli che Venezia deve ogni giorno ringraziare, perché non solo è un mecenate, ma lui è ogni giorno sul campo e si spreca per queste cose. Morale, avevamo detto, bisogna ridare una identità e una forza a questo luogo. E così avevamo cominciato a progettare l'iniziativa. La cosa importante era darle subito un marco. Abbiamo detto la salute dei cittadini, che è la cosa più pregnante, no? Insieme più forte. Fatte queste cose ci siamo ritrovati però in pieno Covid, era l'inizio di marzo dell'anno passato e quindi abbiamo lavorato ma non con la speranza di fare qualche cosa.
Siamo arrivati al 24 ottobre dell'anno passato, quando abbiamo deciso comunque che andavamo avanti e avremmo fatto comunque una giornata in streaming. Questa giornata avvenne, avevamo focalizzato, visto ormai l'irrompere del Covid, avevamo focalizzato sulle categorie fragili e il patriarca ci donò questo bellissimo submessaggio: etica e fragilità. Quindi questo era un numero 0. Nella primavera di quest'anno il dottor Contato, che è diventato direttore generale di questa unità sanitaria, mi ricevette. Io volevo quasi passargli le consegne, no? Mi sembrava giusto e corretto, e lui disse no, nessuna consegna, bisogna andare avanti. E Pasini, gli dico, la chiave interpretativa deve essere la responsabilità, che peraltro voi avete visto nel programma di questa giornata, è scritta in maniera molto incisiva. Responsabilità, e subito immediatamente ci è venuto in mente, ma la responsabilità l'aveva anche la Serenissima. Quindi siamo andati dall'assessore Venturini e abbiamo detto, ma questo senz'altro deve diventare un momento importante delle celebrazioni, e lui disse sì, vi appoggio assolutamente. Naturalmente di come Venezia aveva interpretato il concetto di responsabilità ve ne parlerà il dottor Po, perché ne sa più di tutti noi. Quindi siamo arrivati alla giornata di oggi. La giornata di oggi, vista con un po' di distacco, come si fa giustamente nel momento prima di andare in onda, sembra un po' un insieme, no? Ci sono argomenti, diciamo, di scenario, ci sono argomenti di tipo etico, ci sono argomenti legati alle personalità, ai personaggi che si muovono nel mondo della sanità, e poi c'è tutta una sessione più particolare che riguarda alcuni, diciamo, highlights, no? Alcuni elementi che possiamo proporre. Mi rendo conto che questo non è un convegno medico-scientifico, non è un convegno filosofico. Che cos'è? Non ha importanza, è il nostro convegno ed è un momento di pensiero, cioè quello che probabilmente la gente sente in questo momento è che manca un momento di riflessione e di pensiero, e questo è il contributo che noi vogliamo dare. Io avrei finito, ma voglio prendermi un minuto per una riflessione. In questi anni, per quanto riguarda la malattia, ci siamo molto impegnati a capire cosa fosse, come nasce, come si evolve, quali sono i collaterali, cioè qual è il mondo intorno e quali i nuove frontiere della ricerca. Ma quello che noi non sappiamo fino in fondo, io non so fino in fondo, cos'è guarigione? Cos'è guarigione? Mi rendo conto quando uno dice remissione da un male piuttosto che una guarigione di tipo clinica. Guarigione è qualcosa di molto di più, e quindi io vorrei lanciare questo messaggio, questo uditorio molto qualificato per un futuro. Grazie e buona giornata. Grazie dottor Pasini. Allora, do la parola al dottor Venturini, all'assessore Venturini, che è partner di questa esperienza come Comune di Venezia, e naturalmente inserendo questo evento nelle celebrazioni dei 1600 anni della Repubblica di Venezia ha dato anche un marchio molto importante ed incisivo a questa iniziativa. Prego. Buongiorno a tutti, eccellenza reverendissima, care autorità, cari medici, caro padrone di casa, dottor Contato, a cui ci unisce una bella amicizia che è nata in questi mesi sul campo, fianco a fianco, per affrontare i problemi, caro Presidente. Intanto grazie. Grazie per la generosità che ha dimostrato volendo regalare a Venezia questa occasione di confronto, e per le occasioni che anche in precedenza ha regalato. Con lui abbiamo affrontato l'ipotesi di questo convegno e subito è emerso l'amore e la passione per questi temi, e più in generale per Venezia e per la sua storia. Ed è giusto oggi iscrivere questo ragionamento sulle debolezze, sulla fragilità, sull'innovazione e sulla cura in questa storia di 1600 anni, che poi 1600 anni non sono, ma teniamo la data, insomma, convenzionale, per prendere atto che già altre volte nella storia l'uomo a un certo punto ha scoperto le sue fragilità. Noi oggi veniamo da 2 anni, 1 anno e mezzo, insomma quasi 2 anni ormai,
in cui l'uomo prima era convinto di poter governare tutto. Eravamo insomma nel febbraio 2020 in pieni festeggiamenti, qui a Venezia, ma più in generale nel mondo, era convinto che ormai fossimo su un binario sicuri e quella era la direzione da percorrere. È bastato un piccolo virus, la cui origine è ancora appunto abbastanza confusa e non sapremo forse mai da dove salta fuori, e un piccolo virus per mettere in crisi tutte le nostre certezze economiche, ci sono bloccate le merci, certezze logistiche, certezze mediche ovviamente, perché nessuno sapeva la cura, non c'era un vaccino, nessuno conosceva nemmeno i protocolli per gestire questo virus, e da qui molte morti nei primi periodi. Non c'erano i materiali per affrontare questo virus, alcune scene di nostri medici in corsia a mani nude, o addirittura alcuni con i sacchi di plastica perché non c'erano le tute, non arrivavano le tute dai paesi produttori. Quindi le nostre certezze sono state sconvolte, messe in un frullatore, mixate, e ci hanno poi regalato appunto questi 2 anni di grande difficoltà, di grande incertezza. Allora, perché non ripercorrere questo momento di rottura con le nostre certezze guardando anche al passato, a una città che in più occasioni nella storia ha affrontato questo tipo di situazioni? Pensiamo solo alle 2 pestilenze che poi hanno generato i 2 momenti importanti nel calendario veneziano, che sono il Redentore e la Madonna della Salute, ma più in generale come la Serenissima ha dovuto affrontare il tema della fragilità, della malattia, della difficoltà, e come l'ha gestita con innovazioni poi tecnologiche, sociali, culturali, dal tema dei lazzaretti alla quarantena, ma anche all'introduzione di realtà sociosanitarie, socioassistenziali come le scuole grandi, che erano un bellissimo esempio di sussidiarietà pienamente compiuta, in cui il privato svolgeva una funzione pubblica e insieme garantivano un welfare che era molto all'avanguardia in quei tempi insieme alla Chiesa. Ecco, la storia della Serenissima ci può raccontare moltissimo, e ci racconta soprattutto che ciclicamente l'uomo viene messo di fronte alle sue fragilità. Non solo nella Serenissima, ma l'intera umanità è costantemente caratterizzata da un bello schiaffo alla tracotanza umana, che poi viene messa al cospetto dei suoi limiti. Ecco, anche in questo caso ci siamo trovati impotenti davanti a una pandemia, impotenti ancora oggi davanti a quelli che saranno gli effetti di questa pandemia. Ancora non sappiamo quanto lunga sarà l'onda, non solo medico-sanitaria, ma anche economica. C'è il tema delle materie prime, che oggi è un vero problema per il nostro Paese e per l'Europa in generale, davanti anche alla capacità del nostro continente di fare squadre massa critica per quanto riguarda gli approvvigionamenti, la produzione anche di materiali sanitari, la produzione di vaccini. Siamo un continente straordinario, ma siamo di fatto dipendenti da altre potenze in chiave non solo di materie prime, ma anche sanitaria oggi. E poi c'è il tema anche della guarigione, che giustamente il Presidente ha toccato. Guariremo mai? Le cicatrici di questa pandemia si rimargineranno mai? Questa è una domanda difficile a cui ovviamente io sono l'ultimo che può rispondere. Quello che è certo è che abbiamo davanti una generazione, specie le più giovani, che hanno perso 2 anni di esperienza, di vita condivisa, di relazioni umane. Ecco, forse oggi tutti quanti noi, ma più che altro il Paese e il mondo, deve concentrarsi su quella generazione di giovani, di bambini, di adolescenti che hanno avuto 2 anni in meno per fare delle esperienze. Io credo che i segni delle nuove generazioni rischiano di essere profondi se non interveniamo per curare, affiancare e, se possibile, guarire queste cicatrici. Davvero grazie a nome del Comune di Venezia, a nome del Comitato Venezia 1600, perché questi eventi di questa grande qualità, con questa grande presenza di relatori estremamente qualificati, consente di portare Venezia anche al centro del dibattito su questioni che solitamente non vengono sufficientemente sviluppate. Parliamo di architettura, di arte, di bellezza, parliamo di gondole, parliamo di monumenti, parliamo di turismo. Ecco, il binomio Venezia-salute, Venezia-sanità va ancora molto esplorato, perché c'è ancora molto che Venezia può insegnare. Grazie Presidente. Grazie Assessore. E la parola al Dottor Leoni, che è il Presidente dell'Ordine dei Medici. I medici naturalmente in questo periodo difficile sono stati protagonisti e anche adesso lo sono. Sì. Buongiorno a tutti, un ringraziamento per questo invito al Direttore Generale Contatto, all'amico Paolo Pasini, un saluto all'Assessore
del Comune Venezia Venturini, e permettetemi un saluto a tutte le autorità presenti e un saluto particolare al nostro amato patriarca Moraglia che per quanto mi riguarda penso l'assoluta maggioranza dei medici italiani, riguarda la fede e la etica nel senso più alto del termine, anche per quanto riguarda la professione medica. I medici nascono e si sviluppano e scelgono la scienza come riferimento per la propria vita e la propria professione. Però sono dei professionisti che anche si rapportano con l'umano nel momento più triste, molte volte, della propria vita. Tranne i ginecologi e i pediatri che per loro fortuna hanno scelto di essere vicini alla vita nel loro inizio, la stragrande maggioranza dei medici si rapporta con i cittadini in un momento di debolezza, nel momento della mancanza della salute, che in quell'istante viene riconosciuto alla fine come bene supremo. Dall'altra parte, per quanto mi riguarda, un altro bene supremo è la fede, che è un supporto formidabile nei momenti più tristi, e la pandemia è stato un momento veramente triste per tutti e ha ricordato a tutti quanti noi la fragilità della nostra esistenza e la necessità anche di avere dei riferimenti morali per la propria sopravvivenza. Guarire dalla pandemia è principalmente un fatto di sopravvivenza anche di tipo economico. L'hanno ripetuto in questi giorni a dei fini economisti. Non è solo un problema di altruismo, e mi riferisco a una guarigione mondiale dalla pandemia, ma un problema proprio di necessità per la sopravvivenza dell'umanità. Tanti politici hanno avuto delle idee veramente strane nei primi momenti di questo approccio a questo problema, fino ad arrivare al negazionismo, loro stessi, con responsabilità importanti. E tuttora ci sono delle frange che negano l'esistenza o danno delle problematiche per quanto riguarda quello che vedo come prospettiva, la fine e la guarigione. Pochi mesi fa ho dovuto scrivere un capitolo di un fine libro per non dimenticare, fatto dal presidente di un'istituzione a cui appartengo. E a me è stato dato l'incarico di fare il capitolo finale. Il titolo è La fine del tunnel. Perché dobbiamo vedere una fine del tunnel da questa soluzione. Una situazione che sicuramente ha fatto rivedere in maniera massiccia, devo dire, qual è la dedizione per quanto riguarda gli operatori sanitari nel senso più alto della loro accezione, del loro termine, per quanto riguarda la cura dei malati, anche nei momenti più difficili. In più ci siamo tutti quanti vaccinati all'inizio di quest'anno, abbiamo fatto i tester, diciamo, in maniera massiccia per tutte quante le categorie. Abbiamo dato l'esempio perché dovevamo dare l'esempio. Non era solo un problema di protezione personale, anche dovuta, e un ricordo per tutti quanti caduti tra i pazienti e tra tutti quanti gli operatori sanitari che hanno continuato a lavorare durante i momenti peggiori della pandemia senza protezioni e senza il vaccino. Vaccino che si è dimostrato estremamente efficace quando assunto e ha abbattuto in maniera drastica quello che è l'effetto devastante della pandemia. Io sono fermamente convinto che ne siamo quasi fuori, almeno per quanto riguarda l'Italia e l'Europa, seguendo le buone pratiche che sono state coltivate, cresciute, identificate progressivamente, quando alla fine l'applicazione del metodo scientifico a livello europeo, perché dalla Cina è arrivato estremamente poco, abbiamo dovuto farci la cultura sul campo per quanto riguarda il contrasto alla pandemia, ci ha dato la possibilità alla fine di avere dei sistemi che la storia dell'umanità ci insegna sono stati estremamente efficaci per quanto riguarda le pregresse pandemie. È solo una questione di tempo, un tempo dovuto all'età moderna, a un'età della comunicazione, dei viaggi, di quello che è la manifestazione più clamorosa, che è impossibile fermare un virus in aeroporto o una dogana, come eravamo all'inizio della pandemia come tipo di contrasto, come idea fondamentale. Quindi concludo dicendo che il nostro ideale deve essere, numero uno, l'altruismo e la guarigione dell'umanità nella sua completezza, con un riferimento assoluto anche ai paesi più poveri e meno industrializzati.
se no non ne verremo fuori, perché saranno coltivate delle varianti di questo virus sempre diverse e perché la circolazione globale è un'attività che mette questa pandemia in un rapporto completamente diverso alle pandemie pregresse. Altruismo quindi e benessere economico e sopravvivenza, l'etica unita all'economia. Per alcuni sicuramente sarà più importante l'etica, per altri l'economia. Io penso che ci vorrà una sintesi da parte delle persone illuminate che hanno veramente il potere di cambiare le cose di questo mondo per venirne fuori. Però credo che la strada che stiamo seguendo e l'evoluzione tecnologica e scientifica ci daranno anche la fine del tunnel, anche questa volta. Grazie a voi. Grazie dottor Leoni. Adesso abbiamo l'onore di avere un contributo assolutamente prezioso da parte del nostro patriarca, il quale ci darà una visione nuova forse di questo periodo e di com'è la pandemia, forse per cercare di uscire appunto da questo tunnel in maniera forte, ma anche magari arricchiti da questa vicenda. Saluto i presenti e il comitato promotore. Ringrazio in modo particolare il presidente Paolo Pasini per l'invito. Il tema che mi è stato assegnato è dalla pandemia una nuova coscienza sociale. Si tratta quindi di ragionare sulla responsabilità sociale in ordine al bene comune, tenendo presente che le esigenze del bene comune derivano dalle condizioni sociali di ogni epoca e sono strettamente connesse al rispetto e alla promozione integrale della persona e dei suoi diritti fondamentali. È una questione che tocca e riguarda la persona, le comunità, gli stati e oggi in particolare le istituzioni e gli organismi transnazionali in ambito politico, economico, finanziario e anche l'ambito della comunicazione, della tecnoscienza, delle multinazionali, in specie quelle farmaceutiche. Tali realtà sono coinvolte non più solo in ambito di pace e equa distribuzione delle risorse, ma, e la pandemia lo ha dimostrato, anche nella salute. E tutto ciò richiede l'acquisizione di una nuova coscienza, consapevolezza. La salute è realtà integrale e la pandemia ancora una volta ce l'ha detto. Vi è la salute fisica che abbiamo il diritto-dovere di curare sempre e di guarire fin quando è possibile. E c'è una attenzione doverosa alla profilassi, prevenzione, protezione, ricorrendo a ciò che la medicina indica. La salute riguarda poi il corpo, ma non solo il corpo, anche l'anima e la psiche, perché l'uomo è una totalità di intelligenza, volontà, sentimento, memoria, corpo. Così l'uomo è chiamato a prendersi cura dell'intero microcosmo che lo costituisce, compresa la capacità relazionale. Quante solitudini ha evidenziato in modo drammatico la pandemia. Entra a far parte della salute dell'uomo anche la capacità di far maturare la coscienza, la cultura, l'apertura verso Dio grazie alla preghiera, la vita di fede, l'esercizio delle virtù morali, etiche e teologali, poiché tutto fa parte
parte della salute dell'uomo considerata nella sua integralità e che non può essere disattesa per il reale benessere dell'uomo. La salute dipende da molti fattori ed ha pure connotazioni politiche. A livello globale pensiamo alla ingiusta distribuzione della ricchezza, alla malnutrizione, alla disponibilità o meno dei medicamenti e dei vaccini e come tutto ciò influisca sulla salute di milioni di uomini, donne e soprattutto bambini più fragili. La medicina contemporanea è diversa anche da quella di un recente passato, grazie alle nuove possibilità eziologiche e terapeutiche. Pensiamo appunto agli attuali mezzi oggi spendibili per contrastare la pandemia in atto. Maggiore conoscenza equivale a maggior potere. Ecco perché tale avanzamento, risultato della stretta alleanza tra scienza e tecnica, domanda che tutto sia gestito con coscienza e giudizio, in altre parole in modo etico. E tutto ciò riconoscendo e ponendo l'uomo e il bene comune come riferimenti per l'impegno di ognuno nel proprio ambito. Il potere infatti può essere usato bene o male, per o contro l'uomo. E questo vale oggi in particolare nell'ambito della scienza e della tecnica, che possono considerare l'uomo gli esseri viventi, la natura, come oggetti da misurare, pesare, in una sorta di cosificazione del tutto. Se così accade, la scienza e la tecnica non solo non progrediscono, ma fanno sì che l'umanità venga deturpata e alla fine liquidata, messa in liquidazione. Bisogna ritornare allora a quella che la saggezza degli antichi denominava arete, parola greca che indica la capacità di assolvere bene al proprio specifico compito. Il latino usa la parola virtus, che richiama il valore di assolvere in modo retto, ossia virtuoso, i propri impegni personali, familiari, professionali, in ordine alla vita personale, comunitaria e pubblica. Oggi di arete e di virtus c'è veramente tanto bisogno. Certo, in passato la vita era immersa in un contesto che richiamava una realtà invisibile, non materiale, e che seppure non vista e non toccata rimaneva la più grande, fondativa, una realtà che oggi pare essere svanita del tutto e trascurata. Al fondo di questa concezione c'era la convinzione che non si vive per caso, ma secondo una ragione, un logos, un fine. Venuto meno tale convincimento, accanto al mito del progresso senza fine, alla neutralità della tecnica e della scienza e ai diritti dell'uomo sempre interpretati evolutivamente, non applicati. La comunità sociale e poi lo Stato, di fronte a queste realtà che ho enumerato, lo Stato e la comunità sociale, dove trovano la fondazione ultima delle loro scelte etiche? Il rischio è quello di cadere nella logica del relativismo, consegnandosi di fatto alle maggioranze che di volta in volta si possono comporre e scomporre a piacimento. Sarebbe quindi per tutti auspicabile ritornare allo spirito e alla lettera della Dichiarazione universale dei diritti dell'uomo, 10 dicembre 1948,
Ricordo, vedo alcuni magistrati, il processo di Norimberga. In base a che cosa avete obbedito a degli ordini, ma non c'era qualcosa di ulteriore al di là del diritto dell'obbedienza e il dovere dell'obbedienza? Dicevo, la Dichiarazione universale dei diritti dell'uomo, che fu appunto la giusta reazione alle dittature del Novecento, tutti al di là delle nostre idealità personali, dei nostri convincimenti, credo ne trarremmo beneficio. L'uomo quindi è chiamato a riscoprire il senso delle cose, a esercitare arete, ossia virtus, e così realizzare al meglio il progetto con cui poi interviene sulla stessa realtà. Ricordo che lo stato ideale, secondo Platone, è costituito dai sapienti filosofi che governano la comunità, dai guardiani che hanno il compito di difenderla e mantenerne l'ordine, e infine dagli artigiani che lo devono costruire quell'ordine e far prosperare. Per adempiere a tutto ciò c'è bisogno di guardare alle virtù pertinenti a tali diverse categorie di cittadini. La sapienza per ben governare, il coraggio per affrontare i pericoli. Oggi parliamo di pandemia, ma non è il solo pericolo sociale. La temperanza per frenare il desiderio e rispettare il bene comune. Tali virtù vanno lette nel complesso totalità che è l'uomo, cercando di equilibrarne le facoltà, intelletto, volontà, sentimenti, coraggio, impulsività, concupiscenza, desiderio. Inoltre è necessario la virtù fondamentale della giustizia, la quale chiede che ognuno faccia al meglio il proprio mestiere e così la comunità ne trarrà prezioso vantaggio. Tutto ciò esige una grande capacità di relazione. Non di meno è oggi più che mai necessaria un'auspicata capacità di ascolto. L'ascolto è arduo, anche perché non ci si può limitare a dare la possibilità di esprimere un'opinione o un'impressione. L'ascolto richiede soprattutto di dare la possibilità di far emergere situazioni, motivazioni, paure, le aspirazioni, i sentimenti più profondi di una persona, di una comunità. È importante che la persona e la comunità si sentano davvero ascoltate, tenute in considerazione. L'idea di arete virtus rimanda perciò a questa capacità di assolvere bene il proprio compito, esercitando le virtù e formando la libertà umana, a partire dalla considerazione che l'uomo è una relazione. Solo l'esercizio di tale virtù, che si stagliano sullo sfondo dell'istanza della giustizia, realizza il vero bene comune. È necessaria la capacità di accogliere il tutto della realtà, rendendoci conto di esserne parte, ma una parte, non il tutto, e ponendoci di fronte alla realtà complessiva e agli altri in modo oggettivo. Se così non fosse, se prevalesse il desiderio, se prevalessero i desideri che diventano diritti, se prevalesse la mancanza di adeguate relazioni sociali e una costante disattenzione per il bene comune, allora si arriverebbe a disattendere una caratteristica antropologica fondamentale che caratterizza l'uomo a livello personale e comunitario. Ecco perché possiamo parlare dello sviluppo di una nuova coscienza sociale solo se si chiama in causa la responsabilità. Sono preoccupato di quelle riflessioni filosofiche post Seconda Guerra Mondiale
in cui il soggetto evapora, diventa liquido. Ecco perché possiamo parlare di sviluppo di una coscienza sociale solo se si chiama in causa la responsabilità. E come intuiamo una persona può essere definita responsabile se è in grado di compiere azioni e scelte coscienti libere di cui si assume appunto la piena responsabilità. Sappiamo peraltro che la violenza, il timore, la passionalità, il peso delle abitudini, le ferite che segnano le persone a livello psichico, spirituale e anche fisico possono condizionare grandemente la libertà e la responsabilità dei diversi soggetti, arrivando a ridurre di molto tale libertà e responsabilità e perfino ad escluderle quasi del tutto. Responsabilità ma anche solidarietà. Perché l'uomo è un essere in relazione, un animale sociale, come già diceva Aristotele. Non siamo mai isole, ma un arcipelago, e Venezia, di cui ricordiamo anche in questo convegno le singolari origini fatte risalire a 1600 anni fa, lo attesta coi suoi 430 ponti che uniscono le 120 isole che la costituiscono. Ognuno di noi nasce e vive in un contesto preciso, una famiglia, una comunità, una cultura, una società. Tutti noi siamo frutto di relazioni. Anche nella nostra vita noi riceviamo e diamo e interagiamo perché il vivere degli uomini è sempre convivere. E qui gli esempi, anche solo nel campo della sanità, potrebbero moltiplicarsi. Tutto questo porta con sé e impone diritti e doveri reciproci. Essere uomo è precisamente essere responsabile. Diceva Antoine de Saint-Exupéry, la sua grandezza dell'uomo, la sua grandezza è di sentirsi responsabile di se stesso e dei compagni che sperano, poiché la loro gioia o il loro dolore sono nelle sue mani. Si sente responsabile nei confronti di quanto si va edificando di nuovo laggiù nel mondo dei vivi, avendo egli il dovere di prendervi parte e nei limiti del suo lavoro, continua Antoine de Saint-Exupéry, nei limiti del suo lavoro si sente un poco responsabile del destino degli uomini. Essere uomo significa appunto essere responsabile, significa provare vergogna in presenza di una miseria che pur non sembra dipendere da noi, essere fieri di una vittoria conseguita dagli altri, dai compagni, sentire che posando la propria pietra si contribuisce a costruire il mondo. Credo che questa immagine di Saint-Antoine de Saint-Exupéry possa essere un po' la sintesi di quella sociale coscienza comunitaria per il futuro. Concludo. Ognuno è responsabile in rapporto al proprio ruolo e ai propri compiti. Questa responsabilità non ci abbandona e esprime una coscienza sociale condivisa. E in quanto responsabile degli altri, l'uomo è anche e sempre responsabile dinanzi agli altri e a Dio. La pandemia ha evidenziato e accelerato l'imporsi di questioni e domande che la modernità e la postmodernità avevano drammaticamente evidenziato, facendo emergere una questione che l'uomo si era illuso di aver superato, ossia un io senza limiti, scevro da ogni fragilità. Ma i limiti e la fragilità appartengono all'uomo, apparterranno sempre all'uomo, nonostante i progressi della tecnoscienza. E per questo è essenziale costruire e sostenere nelle persone una rinnovata coscienza sociale,
un discernimento condiviso sulla realtà odierna secondo quell'antropologia e quel concetto di salute integrale di cui si è fatto cenno. È una sfida che ci sta dinanzi e che vale la pena di considerare e intraprendere in tutte le sue dimensioni e in tutte le sue sfaccettature. Ringrazio per il comitato promotore che ha pensato questa iniziativa nel nostro oggi. Grazie Eccellenza, queste parole ce le porteremo dentro, perché con i nostri compiti, le nostre responsabilità, ma anche con le nostre fragilità, dovremmo far tesoro di quello che lei oggi ci ha dato come contributo. E con queste direi che quotidianamente ci dovremo confrontare. Grazie. Adesso do la parola al professor Bugliesi. Ci darà un contributo rispetto alla necessità di pensare anche un nuovo welfare. Da situazioni di criticità bisogna anche affrontare nuove sfide e reimpostare le cose secondo modelli anche innovativi. Prego. Grazie. Buongiorno a tutte e a tutti e grazie per l'invito. Saluto le autorità, Sua Eccellenza e il comitato promotore, amico Paolo, per avermi invitato a questo convegno. Come si dice certe volte, i convegni hanno menti alti, poi delle discese. Abbiamo avuto un picco, a me spetta seguire un intervento così alto, non riuscirò a stare all'altezza, ma ho voluto interpretare il mio intervento ampliando un po' il tema da quello che era il titolo in realtà legato alla salute per parlare del welfare, e ho piacere di farlo perché il tema della salute e più ampiamente quello del welfare sono quanto mai fondamentali in questa fase. A seguito dell'emergenza pandemica il dottor Leoni diceva ne stiamo uscendo, lo auspichiamo tutti, ma certamente abbiamo imparato molto da questa esperienza a come affrontarla. Insomma, l'ambito del welfare è centrale in quanto include quello della salute e ne costituisce sicuramente una base fondante, assunto che la salute dei cittadini ha come presupposto un sistema sanitario efficace e i sistemi sanitari a loro volta costituiscono uno dei pilastri di quelli che chiamiamo il welfare state. Io volevo affrontare 3 punti, una contestualizzazione storica breve dei sistemi di welfare in Italia e nel mondo, il ruolo che l'innovazione può avere oggi per la sostenibilità dei modelli di welfare e il ruolo delle fondazioni di origine bancaria a cui la Fondazione di Venezia si iscrive hanno in questo contesto. Voglio quindi iniziare da una breve introduzione sulla storia del welfare e lo faccio volentieri riprendendo alcuni temi di una lezione che ho ascoltato di recente da Gianni Toniolo, è un ordinario di storia dell'economia a Duke University a Lewis e in precedenza ha insegnato a Ca' Foscari. All'origine, il welfare state è una nozione che è nata a fine 800 ed è evoluta nel tempo, è nata si è caratterizzata inizialmente come una nozione connotata esclusivamente sul lavoro, con l'azione di Bismarck che con un messaggio imperiale del 17 novembre del 1881 annunciava l'istituzione di una nuova legislazione specifica per l'assistenza sociale da riservare ai lavoratori, esclusivamente per malattie, disabilità, pensioni. Questa connotazione è poi evoluta via via in termini più universalistici, dapprima con i governi liberali inglesi, dal 1906 al 1911, in cui viene promosso il concetto secondo il quale
lo Stato deve costituire, cioè, secondo quale deve costituire un elemento di missione dello Stato prioritario, quello di garantire a tutti la possibilità di un pieno sviluppo umano. È un salto molto significativo, non è legato al lavoro, è rivolto a tutti. Segue poi l'esperienza svedese, dove con la premiership di Per Albin Hansson, che ha avuto le redini del governo dal 1932 al 1946, sono gli anni tra le due guerre, in particolare attraversando un'intera guerra. Ecco, in quegli anni si stabilisce il concetto di welfare state come casa delle persone. In questo c'è molto di etica oltre che di sanità. La vera affermazione poi degli sistemi di welfare avviene con forza crescente nel dopoguerra, secondo un modello che continua su questa logica universalistica, citizens-based, sulla citizenship-based, sulla cittadinanza, sulla residenzialità. Chiunque abbia un posto nella società ha diritto a ricevere aiuto, indipendentemente dal lavoro. Ed è stato fondamentalmente William Beveridge, economista e sociologo britannico, che ha teorizzato questo modello nel 1942 con quello che è rimasto noto come rapporto Beveridge, e che è servito per la riforma dello Stato sociale britannico che il governo ha messo in atto nel 1945. È interessante come riassume Beveridge la sua nozione di stato sociale. Libertà dalla guerra e dalla paura della guerra, libertà dall'ozio e dalla paura dell'ozio generato dalla disoccupazione, libertà dal bisogno e dalla paura del bisogno. Queste sono le tre libertà fondamentali che lo Stato deve perseguire, deve far raggiungere a tutti i cittadini. È un modello che si è affermato con forza dal 1945 al 1980, divenendo un tratto distintivo che ha accomunato tutti i governi dell'Europa occidentale, diventando un tratto distintivo dell'Europa occidentale, indipendentemente dagli orientamenti politici, che fossero liberali, conservatori, cristiano-democratici. Tutti i governi hanno adottato e perseguito con forza queste politiche, estendendole poi a un mondo che non era strettamente europeo, più anglosassone, più ampio, quindi gli Stati Uniti, il Canada e l'Australia, che in quel caso hanno adottato modelli più liberali, dove la presenza dello Stato è meno pressante e si auspica e si realizza anche quella compartecipazione pubblico-privata che oggi sta assumendo dimensioni importanti e fa parte dei nuovi modelli di cui parlo tra un attimo. È un modello che comunque si realizza in tutti questi anni con un intervento pubblico importante che riguarda si attesta al 25% del prodotto interno lordo degli stati in cui si vengono realizzati questi modelli nell'Europa occidentale, con un impegno minore in relazione alla compartecipazione del privato, che però si assesta lo stesso sul 16-20% negli stati e nei modelli più liberal. E le ragioni di questo investimento riferiscono due elementi fondamentali. Il primo è etico. Non è accettabile che uno Stato economicamente in salute lasci in condizioni di povertà e assenza di servizi i settori più fragili della popolazione. È moralmente non accettabile in un'economia, in uno Stato con valori solidi dal punto di vista della coesione sociale. E la seconda riguarda un fattore meramente invece economico, perché si dimostra nei fatti, al di là della retorica neoliberista per cui il welfare state sarebbe contrario alla crescita del prodotto interno lordo, che in realtà uno Stato sociale forte, una spesa pubblica ben esercitata sul sociale è un motore di crescita. Gli stessi governi di Reagan e della Thatcher, che sono stati le icone del neoliberismo, in realtà hanno dato più sostanze percentualmente rispetto al PIL di quanto avessero fatto i loro predecessori. Questo perché conviene una popolazione, il benessere conviene alla crescita del PIL. E questo poi è chiaro che per essere GDP friendly, come si dice, quindi coerente con logiche di crescita del prodotto interno lordo, occorre che la spesa sociale sia gestita in modo efficace ed efficiente, sia alimentato con uno schema di tassazione progressivo, che quindi è fatalmente di carattere redistributivo, che contenga i costi burocratico-amministrativi e che si indirizzi quella spesa su settori anche in grado di generare crescita. E quindi, come ricordava l'assessore Venturini,
che riguardi anche i giovani e non solo i settori più anziani della popolazione che chiaramente hanno bisogno di essere sostenuti, ma costituiscono una risorsa meno generativa di quanto possano essere i giovani. Chiaramente poi non mancano le criticità, c'è una demografia che cresce, una popolazione che invecchia e insieme a questa crescono i costi. C'è un'immigrazione che può essere un antidoto a questa crescita, ma porta con sé una serie di criticità dal punto di vista politico. E c'è poi l'andamento della finanza pubblica che è assoggettata a variabili che spesso sono difficili da gestire, specialmente con la volatilità oggi dei mercati. Allora, in questo contesto, qual è il ruolo dell'innovazione per i modelli moderni di welfare? Mi soffermo su 3 direttrici di innovazione. Quella ecologica, energetica, ambientale, che ha pro e contro rispetto alla forza di uno Stato sociale, quella digitale che anche qui è un carico di criticità, ma ha più evidentemente anche delle dirette conseguenze positive, specialmente sulla sanità, e poi quella che viene chiamata oggi innovazione sociale. La transizione ecologica, diciamo, se guardiamo i processi legati alla transizione ecologica, lo scenario appunto è articolato, perché da un lato è evidente che c'è una valenza positiva in quanto la transizione ecologica potrà portare sulla salute, sui sistemi di welfare di conseguenza, contribuendo a riportarci a condizioni climatiche più stabili e a una ritrovata qualità ambientale dell'ambiente in cui viviamo e dell'aria che respiriamo. Sappiamo che insomma, all'inquinamento possiamo ascrivere una quantità significativa di patologie e quindi a una migliorata qualità dell'aria potremo ascrivere una riduzione di queste criticità. Dall'altro, peraltro, ci sono chiare le criticità che la transizione ecologica avrà sulle dinamiche del lavoro, perché dovremo transire da lavoro, da milioni, perderemo milioni di lavoro in settori che sono non eco-friendly, non compatibili con un ambiente pulito, auspicando di generare altrettanti milioni di lavori in altre professioni. Anche dove riuscissimo, e sperabilmente riusciremo a generare quei lavori, ci sarà un tema enorme di riconversione della forza lavoro, con quello che si chiama reskilling o upskilling, ma con un processo che ha una dimensione enorme rispetto ai tempi in cui si deve attuare, perché non abbiamo tempo da perdere sulla transizione ecologica e sarà complesso riuscire a gestire la perdita e la transizione a nuovi lavori per la fetta la quota di forza lavoro interessata dal processo. Questa è una criticità di cui dobbiamo essere consapevoli. La transizione digitale ha anch'essa in certa misura questa stessa dinamica di trasformazione della forza lavoro, ma porta con sé un dato in più diretto nell'impattare sulla salute, perché le tecnologie digitali e tutti i risultati della ricerca delle biotecnologie nella diagnostica e nella medicina personalizzata che nelle scienze digitali si alimenta molto fortemente, offrono quelle trasformazioni, quei risultati, delle opportunità enormi per la sostenibilità dei sistemi sociosanitari, perché sono capaci di migliorare enormemente la capacità diagnostica e di prevenzione, perché sono capaci di ridurre in modo decisivo i costi della medicina attraverso i sistemi più efficienti di sanità territoriale, la cosiddetta medicina a casa, un sistema di prevenzione anche nelle stesse prassi cliniche. Se guardiamo alla sanità territoriale pensiamo agli strumenti di monitoraggio remoto, alle pratiche per il dosaggio e la somministrazione personalizzata e automatizzata attraverso i dispositivi cosiddetti indossabili, o a tutte le pratiche di telemedicina e le tecnologie assimilabili. Se guardiamo ai servizi di sorveglianza e di prevenzione, attraverso quelle che verranno sviluppate, le cartelle cliniche elettroniche permetteranno a tutti i servizi digitali di assistere le diagnosi e di agevolare, di semplificare il processo di costruzione delle diagnosi in chiave preventiva. E se poi guardiamo le prassi cliniche, tutte le novità che abbiamo nella clinica, nella chirurgia, attraverso gli strumenti di robotica, di realtà virtuale e
è aumentata, hanno un impatto fortissimo nella riduzione dei costi, in quanto realizzano interventi molto meno invasivi, riducono i tempi di ospedalizzazione e quindi abbattono significativamente i costi. Per dare due numeri, ho trovato uno studio tra molti che sono disponibili di Deloitte, che stima è un rapporto di qualche mese fa, che stima l'impatto socio-economico derivante dall'adozione delle nuove tecnologie digitali sui sistemi sanitari europei in questi termini: 400.000 vite salvate ogni anno, 200 miliardi di euro di risparmi ogni anno, è un terzo del New Generation Fund, però su base annuale, e 1,8 milioni di euro di ore lavoro liberate per ogni anno, corrispondenti a 500.000 persone impiegate, professionisti impiegate a tempo pieno nelle professioni sanitarie. Quindi sono un impatto davvero significativo. E infine l'innovazione sociale e il nuovo welfare. Ho detto in precedenza di questa transizione universalistica che all'inizio si è nutrita solo su public spending, sulla spesa pubblica, quindi intesa come welfare state a tutto tondo. Oggi in realtà è già anticipato nei sistemi che citavo prima di posizionamento anglosassone, cominciano a prevalere sistemi più misti che per ragioni di sostenibilità la spesa abbiamo modo di abbatterla, ma c'è tutta una logica di partecipazione pubblico-privata che può e deve prevalere, sia coinvolgendo il tessuto produttivo, sia coinvolgendo un tessuto che oggi cresce ed si materializza nelle esperienze più moderne di quel welfare che viene definito oggi generativo e che coinvolge il terzo settore, l'associazionismo e il volontariato, che hanno potenziali enormi come capacità di costruzione e di erogazione di servizi, e al contempo acquisiscono competenza per generare valore in quella stessa erogazione di servizi funzionale a generare ulteriori servizi. Sono, come dicevo, gli interventi di welfare generativo che traggono energia e capacità realizzativa dalla compresenza di tre elementi: capitale finanziario, sostenuto da partenariati pubblico-privati, capitale umano qualificato per l'erogazione dei servizi, e questo proviene sempre più spesso dal terzo settore, e capacità manageriale di gestione. È questa l'innovazione sociale, quella di cui si parla spesso in questo ambito, e che pone le basi oggi per la costruzione di imprese sociali capaci di autosostenersi, quindi di non drenare più risorse, ma di trovare modalità e aree di mercato che non insistono sulle persone a cui si rivolgono, ma da aree laterali a quelle, che consentono quindi di svolgere la propria missione sul piano sociale, e che vedono, e questa è una buona notizia, sempre più coinvolte le nuove generazioni, sempre più sensibili a questi temi di equità sociale e sempre più partecipi di un impegno collettivo verso modelli di sviluppo sostenibili sul piano sociale, economico e ambientale. Volevo concludere con una breve nota sul ruolo delle fondazioni bancarie, di origine bancaria in tutto questo, perché queste logiche di attivazione di partenariati si iscrive la missione e l'azione delle fondazioni di origine bancaria sin dalla fase della loro istituzione, in quanto coerentemente con la missione che gli è stata affidata dall'atto costitutivo, fine anni 90, fine anni 80, inizio anni 90, la missione che è quella di azione sussidiaria all'intervento pubblico. Nell'ultimo decennio le fondazioni sono giovani, non solo 30 anni, hanno dovuto anche maturare, ma oggi hanno acquisito la consapevolezza di un ruolo che possono svolgere in maniera più fedele di quanto fosse stato all'inizio a questi principi di sussidiarietà. E questa azione si è strutturata in questi ultimi 10 anni, e ancora di più negli ultimi 5, articolata in forme sempre più codificate, sia interne all'associazione che raccoglie le fondazioni e le casse di risparmio, l'ACRI, sia nei protocolli che l'associazione delle fondazioni ha siglato con il Ministero dell'Economia e delle Finanze, che ci governa, a sostegno dei settori più fragili. Questo si traduce in interventi importanti che sono
hanno restituito risorse al territorio, 600 milioni di euro negli ultimi 5 anni investiti a favore del contrasto della povertà educativa, 950 milioni di euro solo nel 2020 dall'attività cosiddetta istituzionale, le erogazioni, distribuiti sui vari settori, ne cito alcuni, 100 milioni al volontariato, 105 milioni a favore dell'assistenza sociale, 63 milioni a favore direttamente della pubblica amministrazione, oltre a tutti gli interventi a favore dell'istruzione e della ricerca scientifica, dell'arte e della cultura. È un intervento importante, di dimensioni crescenti, che dà senso al rilievo che l'azione delle fondazioni di origine bancaria, e con esse la Fondazione di Venezia, ha avuto, vuole dare e potrà dare in futuro, in coerenza con le motivazioni che hanno creato i presupposti per la loro istituzione e per la nostra istituzione, nostra intendo, la Fondazione di Venezia, che origina dalla Cassa di risparmio di Venezia e che di quel risparmio ha ereditato le azioni che mette e investe a favore appunto di interventi coerenti in larga misura con i temi di questo convegno. Vi ringrazio. Grazie professore. Adesso il dottor Po prende la parola. Il dottor Po, conoscete tutti, è il motore della Scuola Grande di San Marco, ma soprattutto è un grande collaboratore per quanto riguarda l'azienda USL 3, per la quale direi è un punto di riferimento per la sua capacità, la sua tenacia, la sua conoscenza, e vorrei ringraziarlo anche per aver supportato in questa giornata la buona riuscita dell'evento. Prego. Grazie direttore, spero di non deluderti. Il mio intervento durerà 10 minuti e 33 secondi, è la durata del video che commenterò. La breve riflessione di oggi si propone di sottolineare un punto fondamentale. La concezione della Caritas all'epoca della Serenissima è fortemente influenzata dalla dottrina morale che dal tardo Medioevo ispira le maggiori scuole e soprattutto la Scuola Grande di San Marco. Questo connubio è di grande fecondità per vari motivi. Ne cito solo uno. La forte autonomia e il potere delle scuole grandi non sono disgiunti dalla loro responsabilità verso lo Stato e la loro fedeltà verso la signoria. Possiamo dire, a mio parere, che è questa la Caritas del civismo, ma anche dell'obbedienza, cioè dell'ascolto fedele. Se guardiamo con i principi dell'analisi compositiva di un'opera d'arte la facciata della Scuola Grande, oggi ospedale, vedremo che è un manifesto della carità. La facciata della scuola, infatti, oggi coincide anche con l'ingresso monumentale dell'ospedale civile e contiene la simbologia del progetto tematico della carità come è stato pensato nel 400. Un enorme protiro, sculture, metope, bassorilievi, marmi policromi, tutto pare pensato per la figura che è posta davanti allo specchio che abbiamo visto prima, al centro di una pronunciata verticalità marciana. La figura centrale appunto è la carità. Stiamo vedendo la speranza però. La carità nella sua classica iconografia, una madre che allatta 2 bambini. Questa figura è la protagonista assoluta di tutta la facciata, che assume un carattere pedagogico, educativo e persino di ammonimento per tutta la città. Possiamo dire che la facciata della scuola ricorda, anzi insegna, la Caritas alla signoria e ai cittadini. Questo impianto pedagogico ha un chiaro e forte radicamento teologico e filosofico e mostra la padronanza dottrinale diffusa negli ambienti leader della Serenissima sul tema del prendersi carico degli altri, prendersi cura degli altri. Nello stesso tempo, ahimè, secondo me, ci mostra purtroppo la povertà valoriale del nostro tempo. La Scuola Grande di San Marco si occupa dal 1261 della carità, attraverso le 14 opere di misericordia, spirituali e corporali. Essa sa che quelle spirituali sostengono quelle corporali
che altrimenti sarebbero vane. Per questo c'è una parte alta della facciata, il cosiddetto templum, che fiancheggia una parte più bassa, orizzontale, dedicata simbolicamente alla guarigione del corpo. Noi sappiamo quanto tutto ciò sia debitore del pensiero greco, purificato dal cristianesimo, e quanto sia transitato nella nostra città grazie alle contaminazioni elleniche di Bisanzio e soprattutto di Alessandria d'Egitto. Aiuti economici ai poveri, abitazioni gratis et amore Dei, sostegno agli orfani, concessioni di doti e ragazze da marito, sepoltura dei morti, preghiere di suffragio, richiami per comportamenti immorali, osservanza religiosa, ma anche cure mediche gratuite, informazioni sui focolai della peste, istituzione di un proprio ospedale. Questi impegni sono la carità praticata dalla Scuola Grande di San Marco, che si accompagna alla carità insegnata attraverso la cattedra morale permanente dei suoi apparati simbolici presenti sulla facciata. Pochi raccontano la storia della civiltà veneziana attraverso il contributo eccezionale che la Serenissima ha dato alla storia occidentale della medicina, in senso clinico, e alla storia dell'organizzazione ospedaliera e del welfare. Eppure forse poche realtà al mondo hanno fatto così tanto e così tanto bene. Cito soltanto gli studi e la pratica autoptica. La sconfitta della peste. Venezia ha sconfitto la peste. Nel 1630 sicuramente, ma secondo me già nel 1575. L'istituzione del primo Ministero della Salute, il vasto presidio sanitario del territorio, una rete di ospedali diffusa che oggi chiameremo hub e spoke, a cominciare dal nostro ospedale. Ma perché tutto ciò? L'aver scelto una data di fondazione della città, 25 marzo, coincidente con la memoria dell'Annunciazione, ha dato una potenza straordinaria al significato della cura delle malattie, perché Dio stesso sceglie di manifestarsi come uomo. E Venezia è dentro questo mistero, questa credenza, questo spirito. Non è un mito la fondazione di Venezia, è invece credere di avere un compito nel disegno della provvidenza, non è una favola, è invece credere che un ordinamento ha bisogno di caritas. Per questo la nostra porta maggiore, con la raffigurazione dei due più noti uccelli cristologici, è la chiave di comprensione del radicamento della carità della scuola e persino della politica dello Stato, che si affida alle virtù morali fondamentali. Curare il corpo per cercare di guarirlo. Vedremo tra un po' un'immagine, l'immagine delle metope che stanno a fianco della porta minore. Tanto stiamo vedendo prima il pellicano, che è la rappresentazione di Gesù, di Cristo, che si sacrifica per la redenzione dell'umanità, e l'araba fenice, questo uccello che nessuno ha mai visto, che risorge. Dicevo, curare il corpo per cercare di guarirlo. Il ciabattino aniano è curato da San Marco. Amare Dio, amare il prossimo. Aniano prima non credeva, ora risanato crede. Ma in cosa crede e perché crede? Curare l'anima per cercare di salvarla. Questa visione platonica e neoplatonica della carità, che sta davanti alla Chiesa di Stato della Repubblica, che come sappiamo è la Basilica di Santi Giovanni e Paolo, ha schierato la Serenissima ieri e io spero anche oggi tra coloro che sostengono che la de-ellenizzazione della nostra cultura dell'umano è un suicidio di civiltà, come ci ricorda Benedetto XVI nella splendida lezione di Ratisbona. Adesso forse capiamo cosa dice San Marco. Ci chiedeva prima il dottor Pasini, ma che cosa intendiamo per guarigione o che cos'è la guarigione? Secondo me c'è qualcuno che lo sa ed è San Marco.
E lo capiamo tra questo impianto simbologico estremamente significativo. Guardiamo la lunetta del timpano. San Marco insegna la carità a Venezia. Guardiamo l'empatia che c'è tra i confratelli e il loro santo. E il loro santo sta dicendo questo. Sta dicendo ubi caritas et amor ibi Deus est. Ubi caritas et amor ibi Deus est. Possiamo andare all'interno adesso brevemente della Scuola Grande di San Marco per trovare quasi un continuità, diciamo, questo messaggio. Perché, a mio parere, queste parole, in qualche modo, San Marco le ha suggerite ai confratelli e ha detto loro: scolpitele sull'architrave della porta che collega il luogo del governo con il luogo dei cittadini. Ubi caritas et amor ibi Deus est. La carità qui, guardate, è il ponte tra il potere e il dovere, tra la sovranità e la responsabilità, tra lo Stato e la comunità. Vorrei dire che in una parola qui vediamo l'origine della sussidiarietà. Ma il nostro santo non si risparmia, perché questa verità la dice a tutti. Questa scena che stiamo vedendo sta all'interno della scuola e ci porta, a mio parere, proprio al cuore della carità, cioè al rapporto con la cura della malattia, con la cura della persona malata. Il nostro santo non si risparmia perché lo dice a tutti, lo dice ai pagani di Alessandria d'Egitto e lo fa accompagnato dai suoi fedeli, pure a rischio della vita. È il valore supremo della carità. Non si cura una persona malata se non la si ama. Si può curare una persona bene se la si ama. A volte, direttore, penso che sia davvero un fatto unico e speciale che a Venezia si entri in ospedale attraverso una porta dedicata solennemente alla carità, cioè all'amore. Chiamiamola la porta dell'amore. Grazie. Grazie. Cedo la parola al dottor Pasini per chiudere questa prima fase dell'incontro. Grazie direttore. Il messaggio che il dottor Po ci consegna in sintesi è: diamo un futuro al nostro grande passato, e naturalmente i temi della carità e della responsabilità sono centrali. Allora, la mattinata è stata una mattinata di scenario. Abbiamo sentito la voce dei medici che in questo momento stanno riflettendo proprio sul loro ruolo importantissimo, fondamentale nel mondo della sanità, e poi abbiamo avuto questo contributo prezioso e straordinario da parte del Patriarca sui valori etici e morali che ci devono guidare in questo momento e soprattutto in prospettiva futura. E poi dobbiamo essere grati al professor Bugliesi che ha messo i presupposti del nuovo welfare, e questo tema poi immediatamente ci porta a questa seconda parte della giornata, cioè scendiamo per gli rami e cominciamo a parlare di fatti, voglio dire, quotidiani, concreti. Adesso procederemo quindi per diverse fasi. Innanzitutto il padrone della platform sarà il dottor Roberto Papetti, direttore del Gazzettino, a cui dobbiamo veramente gratitudine per questo compito, e devo anche ringraziare la dottoressa Michela Calmasini, perché di questa parte più in particolare lei è stato un po' il pivot scientifico. Allora, procederemo per gruppi. Adesso il dottor Papetti intervisterà il dottor Luciano Flor, il direttore generale della Sanità del Veneto, ed è la persona, voglio dire, più deputata a dire come la Sanità Veneto ha vissuto questo momento e soprattutto la lezione che ha preso. Poi saranno dei gruppi a 2 o a 3. Ci sarà un colloquio che il dottor Papetti gestirà sui temi scienza medica, etica e diritto,
la dottoressa Lettino e Ines Marini, e poi questo gruppo, la professoressa Facchin, il professor Matteo Della Porta e il dottor Diego Ponzin, sui temi chiaramente dell'innovazione, perché una chiave di risposta ai problemi della pandemia è proprio la capacità di essere innovativi sia in termini tecnici specifici ma anche in termini normativi di organizzazione. Il professor Della Porta ci porterà su questo scenario, devo dire, di grande fascino che è la ricerca genetica, e il dottor Ponzin ci spiegherà cosa significa il dono e l'utilizzo delle biobanche, il dono di organi e l'utilizzo delle biobanche. Poi la voce dei pazienti sarà l'ultimo flash di questo primo momento, con gli interventi di Annalisa Scopinaro, che rappresenta un mondo vastissimo, il mondo delle malattie rare. Si parla di 2 milioni di persone, e che è un mondo dove la ricerca effettivamente ritrova gli stimoli più forti di risposta e di approfondimento. Quindi lascio la parola al dottor Papetti e ascolteremo questa seconda parte con lo stesso interesse con il quale abbiamo sentito la prima parte. Là forse, non so. Regista ci dica. Va benissimo. Bene. Buongiorno, buona mattinata a tutti. Ringrazio per avermi dato questa possibilità di fare il direttore della platform, comunque il moderatore di questa seconda fase, che, come ha già detto Paolo Pasini, cerca di tenere insieme alcuni aspetti: il tema della responsabilità, il tema dell'innovazione, ma anche il tema dell'ascolto. La parte finale sarà dedicata proprio ad ascoltare la voce dei pazienti attraverso 2 esponenti importanti del mondo delle malattie e delle loro cure, ma avendo sempre un punto di riferimento nel cittadino, nella sua centralità. Adesso partiamo in questa seconda fase con una chiacchierata di una decina di minuti. Dobbiamo rispettare i tempi, quindi dobbiamo stare molto attenti, con una persona che è stata sicuramente in prima linea in questa pandemia. Lo è stata prima come direttore dell'azienda sanitaria di Padova e poi come direttore generale della sanità veneta. Allora, io faccio una domanda banale. Il tema di questo convegno è innovare e curare in tempo di pandemia. Concretamente, cosa ha significato innovare e curare in tempo di pandemia? Buongiorno a tutti, buongiorno, grazie per l'invito. Eccellenza, ho ascoltato con grande attenzione perché è molto attuale quello che lei ha detto e cerco anche di tradurlo. Nessuno di noi aveva esperienza di epidemia, nessuno di noi aveva esperienza di pandemia, nessuno di noi aveva mai vissuto una cosa del genere, e quindi abbiamo fatto cose nuove. Abbiamo fatto cose nuove dalla modalità con cui ci siamo rapportati, con cui ci siamo organizzati, con cui abbiamo cominciato a lavorare insieme e con cui abbiamo cominciato a percepire che il tema andava oltre il singolo malato e il tema andava oltre la salute e oltre la sanità, perché c'era un tema di società e di tenuta di un sistema che, se mi consentite, nel servizio sanitario, negli operatori sanitari, negli ospedali ha trovato un riferimento che costantemente ha dato risposta 7 giorni su 7, giorno e notte, in ogni sede.
compatto. Cioè, la medicina è una disciplina che ha ormai molte specializzazioni, lavora anche per settori distinti, pensiamo a ospedale, territorio, strutture residenziali, e qui invece il sistema si è compattato di fronte a questa minaccia impalpabile di cui vedevamo le conseguenze purtroppo, e ha fatto leva comune per tutelare e per difendere, proprio con una visione unitaria del ruolo del servizio sanitario e non più frammentata per ambiti, per sedi, per specialità. Quindi l'innovazione è stata una modalità di porsi unitariamente di fronte a questo pericolo, a questa minaccia che dava tutti i giorni incertezza. Questa è stata l'innovazione. Poi le cose nuove che sono emerse, che abbiamo fatto, sono stati strumenti. Io penso che il vero momento di novità sia stato quello di vedere il servizio sanitario compattarsi, unito con le istituzioni, perché c'è stato un appoggio di tutti. Io colgo anche l'occasione per ringraziare. Noi non avevo mai lavorato così con le istituzioni, con i nostri comuni, con le forze dell'ordine, con la protezione civile e con tutte le persone che ricoprono ruoli organizzativi di responsabilità anche in altre istituzioni. Abbiamo lavorato con la scuola, abbiamo lavorato col mondo del lavoro, col mondo delle imprese, una cosa nuova. Ci dà qualche numero di questo impegno? Il numero sono, nessun operatore sanitario durante l'epidemia si è sottratto, e quindi vuol dire che noi dispiegavamo ogni giorno e ogni notte con turni quasi 70.000 persone negli ospedali e nei servizi sanitari territoriali, più credo altre 30.000 in altri servizi residenziali, il mondo delle case di riposo, per affrontare i bisogni di, qui vorrei aprire di circa 3.000 persone che avevamo negli ospedali, e si parlava molto di queste 3.000 persone che avevamo negli ospedali, di cui 400 quasi in rianimazione, ma noi c'è stato un momento a fine dicembre in cui avevamo 100.000 persone a domicilio assistite, e quindi oltre alle 30.000 delle strutture residenziali. Quindi lo sforzo è uno sforzo capillare e diffuso, ma molto unitario, molto compatto, con tante persone che nessuno sarà mai occupato di assistere malati durante un'epidemia, ma voglio dire anche all'interno delle strutture c'è stato, non c'era più la suddivisione per specialità, per disciplina, questa diventava la priorità per tutti. Quali sono stati, proprio da questo punto di vista, i momenti più difficili? I momenti più difficili sono stati l'inizio, proprio l'esordio dell'epidemia, perché eravamo totalmente, io non so se quando vedevamo in televisione i cinesi bardati come astronauti, che si immaginava quello che sarebbe successo 2 mesi dopo in Italia, nessuno credo, no? E quindi a febbraio, marzo, con l'epidemia che vedevamo che ormai c'era, e non avevamo la disponibilità di strumenti banali, che abbiamo dovuto in pochissimo tempo attrezzare risposte, e magari non trovavamo il materiale, perché ricordo che volevamo fare esami, non c'erano i reagenti, volevamo assistere e dare sicurezza ai malati, facevamo difficoltà a trovare le mascherine. Sull'aspetto della risposta tecnica era quasi ogni giorno un rincorrere qualcosina. L'epidemia nella prima ondata, poi ricordo
la peggior giornata della prima fase fu il 27 marzo, che aveva numeri irrisori rispetto ai numeri che poi avremmo avuto nella seconda ondata a dicembre. Però forse quella fu il momento più preoccupante per l'incertezza, non sapevamo che cosa sarebbe successo, dove saremmo andati, e per l'impreparazione globale rispetto all'epidemia, no? Tutto il mondo era in difficoltà perché era una tal novità che si presentava, pericolosa, e non eravamo, nessuno era pronto, e quindi non c'erano anche materiali banali, insomma, no? per tutelare le persone, tutelare gli operatori e dare risposte anche a incertezze che nascevano, perché cittadini ponevano domande a cui non avevamo la risposta in quel momento. È inutile negare, cioè, l'esperienza l'abbiamo fatta con l'epidemia, non l'abbiamo fatta dai libri, no? L'abbiamo fatta assistendo giorno e notte quello che capitava nelle nostre comunità. Le faccio un'ultima domanda. Cosa ha insegnato a un uomo di lungo corso nella sanità come lei l'esperienza della pandemia? Ma l'esperienza della pandemia, che io mi auguro di non dover più rivivere in nessun modo, forse ci ha resi forti nel capire che dobbiamo lavorare compatti, che dobbiamo comunque avere riferimenti e essere riferimento anche per altre organizzazioni della comunità, che siano le strutture che ho citato prima, e poi quello di lavorare compatti in squadra. Noi abbiamo affrontato l'epidemia come servizio sanitario regionale, incontrandoci con le aziende sanitarie tutti i giorni e incontrando tutti i giorni la nostra componente regionale, e quindi una capacità di lavorare in tempo reale, di decidere in tempo reale, senza aspettare che arrivi l'indicazione ministeriale, l'indicazione regionale, abbiamo lavorato sul problema in tempo reale, e credo sia anche un patrimonio di esperienza che ci portiamo dietro, perché abbiamo una grande sfida davanti, che è quella di mettere a terra il progetto del PNRR, che è il finanziamento importante che ci arriva dall'Europa. La sfida che abbiamo è quella di farlo nei tempi che sono previsti. Noi in pochissimi anni dobbiamo fare un investimento che non abbiamo mai realizzato, e credo dobbiamo mantenere la stessa capacità di lavorare sul problema in tempo reale, quindi affrontando quel tema che la pubblica amministrazione fa fatica ogni tanto ad aggirare, che è quello dei tempi, che è quello della capacità di essere in tempo reale pronti a fare quello che serve, e quindi semplificare anche i nostri iter della presa di decisioni. Questo l'epidemia ce l'ha insegnato. La seconda cosa che ci ha insegnato è che non si può lasciare la comunità senza risposta in tempo di pandemia, senza risposta in tempo reale. Bisogna esserci e rispondere giorno e notte, sabato e domenica, perché senti che qualcuno non sa dove sbattere e chiede una risposta, chiede un intervento, quindi quello dell'abituarsi proprio. Prima, quando si parlava di responsabilità, io pensavo rispondere è una responsabilità, dare una risposta è una responsabilità. Ecco, questa tutti gli operatori credo l'hanno vissuta, ma l'hanno anche molto praticata. Senta, in 10 secondi le chiedo, adesso nelle sue risposte ha fatto un bilancio con aspetti anche molto significativi, ma adesso a che punto siamo, guardando oltre? Adesso in Italia il virus e l'epidemia sono abbastanza stanchi, viaggiano lenti. Io ricordo però che oltre il 50% della popolazione mondiale non ha avuto ancora accesso al vaccino,
e quindi dobbiamo stare molto attenti, dobbiamo tenere alta la guardia e dobbiamo aiutare questo 50% di popolazione mondiale che non ha avuto accesso ai vaccini, perché fin quando non avremo fatto questo l'epidemia non sarà qui ma sarà altrove e comunque sarà comunque un pericolo per la comunità internazionale. Bene, grazie a Luciano Flor per le sue risposte, per le sue parole, per il suo lavoro. Grazie Luciano. Allora io adesso chiedo di venire al tavolo a Ines Marini e a Maddalena Lettino. Come ci disponiamo? Perché io mi metto un po' più in là, perfetto. Scusate, la regia, anche la regia è più complicata del solito in tempi di pandemia. Credo che vicine voi, non una alla mia destra e una alla mia sinistra. Bene. Maddalena Lettino è presidente del Comitato Etico 3 di Milano e Ines Marini è stata fino a poco tempo fa presidente della Corte d'Appello di Venezia. Con loro affrontiamo un tema che spesso, di fronte all'esigenza di curare, di guarire, che è molto impellente in questo periodo, come ci ha adesso anche raccontato Flor, e passa un po' in secondo piano. Io allora volevo interrogarle entrambe, non è un'interrogazione scolastica, anzi è l'esigenza di capire e di approfondire su alcuni temi. C'è un diritto di sapere del paziente, ma forse c'è anche un diritto di non sapere. E qual è il confine che separa queste due entità? E poi l'altro aspetto, la sensazione, soprattutto in questa stagione così difficile, può essere stata che gli interessi collettivi abbiano avuto la prevalenza sull'interesse individuale, cioè l'esigenza di affrontare una pandemia con la sua forza devastante può aver dato l'impressione, ma questo ce lo direte voi anche sulla base della vostra esperienza, di aver fatto trascurare, appunto, lasciare in secondo piano alcuni interessi e forse anche alcuni diritti individuali. Ecco, mi piacerebbe conoscere il vostro punto di vista su questi due aspetti. Prego, dottoressa Lettino. Allora, il primo punto che lei ha toccato è veramente un punto molto, molto delicato. Io parto definendo il ruolo che come comitato etico noi solitamente svolgiamo. Il comitato etico è lo strumento attraverso il quale la ricerca scientifica si avvicina al paziente e naturalmente il comitato etico, pur essendo costituito per la sua grande parte da operatori di questa ricerca, dai legali che ci aiutano a dirimere le varie problematiche, dai rappresentanti dell'ospedale e da una rappresentanza dei pazienti, si sposta tendenzialmente dalla parte del paziente, quindi cerca di valutare all'interno di tutto quello che viene proposto. Io governo un comitato etico-scientifico che quindi è prevalentemente coinvolto nell'approvazione degli studi clinici, cerca di valutare tutto quello che all'interno di questa ricerca riguarda e coinvolge e protegge il potenziale candidato della ricerca, che quindi è il paziente. Quindi l'informazione del paziente, la formulazione del consenso informato è uno degli aspetti sui quali il comitato etico viene maggiormente stimolato. Tutti noi, valutando la documentazione scientifica, poi andiamo a finire su questa parte dell'informazione del paziente per toccare proprio il punto di cui abbiamo detto. E dobbiamo essere garanti del fatto che l'informazione del paziente sia la più estesa, la più corretta, la più comprensibile possibile,
perché la sua informazione fa sì che poi la partecipazione alla ricerca scientifica lo veda come protagonista e non come oggetto, e neanche come in qualche modo recettore passivo della ricerca. Quindi la gran parte della nostra attività e della mia è rivolta alla completezza dell'informazione, tutt'altro che banale, perché la ricerca scientifica parla con un linguaggio suo, con un linguaggio molto complesso. Qualche volta la ricerca di un settore non è comprensibile agli operatori di un altro settore, quindi perché possa essere rigorosa deve conservare questa sua specificità, ma poi deve scendere, deve essere compresa e non deve essere banalizzata. Anche questo è un aspetto molto complicato, perché non sempre la possibilità di comunicazione è così chiara. Dirò proprio una cosa piccola piccola sul diritto alla non informazione, su quanto noi affrontiamo, perché io il diritto lo lascio agli esperti, cosa affrontiamo noi nella non informazione. Esistono una serie di aspetti della ricerca scientifica che prevedono, nel contesto di uno studio che di solito ha una domanda e cerca una risposta e che quindi riguarda una patologia, per esempio un aspetto della patologia, la possibilità, e questo si è moltiplicato attraverso gli studi genetici, sottostudi genetici presenti all'interno degli studi, la possibilità di incorrere nell'informazione di una patologia che non è l'oggetto che noi stiamo trattando in quel momento, che potrebbe però avere delle valenze future che non ha immediatamente o non viene esplorato immediatamente da quella ricerca, ma potrebbe rendere consapevole il paziente di qualcos'altro che magari non ha in questo momento una risposta. Esiste quindi una grossa problematica su in che misura noi consideriamo, proteggiamo o raccogliamo il desiderio del paziente a non essere informato delle ricerche incidentali oppure dei risultati incidentali, perché questo potrebbe impattare in modo molto negativo sulla sua esistenza o sul suo benessere. Cerchiamo di salvaguardare anche questo aspetto. Grazie. Il diritto a sapere, diritto a non sapere, ma anche diritti individuali, diritti collettivi, o interessi individuali, interessi collettivi. Allora, sì, diciamo che il diritto di non sapere, che è un diritto di cui si parla molto poco, forse sconosciuto ai più, è espressamente previsto a livello normativo dalla legge del 2017 e anche dal codice di deontologia medica. Perché ovviamente le norme tengono in considerazione anche delle condizioni di fragilità di un paziente, il quale si affida completamente al medico e non vuol sapere, dice fai tu. Anche perché decidere è sempre in certe condizioni fonte di ulteriore angoscia, quindi magari delega persone di fiducia o i congiunti a essere informati in luogo suo e a decidere per lui. È un diritto senza limiti questo? No, non è un diritto senza limiti, perché nell'ambito del bilanciamento degli interessi del soggetto e quelli di altri soggetti che in qualche modo possono essere interessati, può essere derogato in caso di urgenza. Quindi il medico può venir meno in caso di urgenza a questo obbligo di rispettare la volontà del paziente di non sapere. Quanto poi al discorso all'altra domanda che lei faceva, se esiste un conflitto tra il diritto individuale e il diritto collettivo alla salute, più che un conflitto direi una questione di bilanciamento di due diritti costituzionalmente previsti ed è difficile poi in concreto bilanciare questi diritti, ma certamente la salute, il diritto della persona di scegliere se curarsi, non curarsi, sottoporsi o meno ad una vaccinazione deve cedere nel momento in cui il suo interesse individuale entra in conflitto con il diritto collettivo. Insomma, la storia del Green Pass è un'estrinsecazione poi di questi bilanciamenti, di questi principi. Ma anche in questo caso la pandemia, dal punto di vista della responsabilità del paziente, della responsabilità delle strutture sanitarie nei confronti del cittadino, della sua esigenza o
di sapere o di non sapere, ha cambiato qualcosa, cioè sono emerse delle nuove o diverse esigenze. Dottoressa Lettino? Cerco di dire quello che abbiamo vissuto noi, sempre dal punto di vista del Comitato Etico, che come si può facilmente capire ha una visione, una prospettiva un pochino diversa. Che cosa abbiamo fatto noi durante la pandemia? La pandemia è stato uno tsunami per quanto riguarda i comitati etici di applicazioni per studiare qualsiasi cosa, quindi è esploso un mondo scientifico che si accompagnava al tentativo da un lato di governare la presenza di una condizione nosologica che ovviamente non era conosciuta e dall'altro ovviamente di trovare un potenziale rimedio che potesse in qualche modo permetterci non solo di analizzare il fenomeno ma poi di trovare delle soluzioni. Tutto questo si è sempre tradotto nell'interesse dell'individuo, nell'interesse della collettività, non sempre. E quindi qual è stato il challenge del Comitato Etico? Prima di tutto quello di ricordarsi che oltre ad essere etico è un comitato scientifico e noi in particolare, io condivido l'esperienza con il dottor Pasini, abbiamo sempre sottolineato che una ricerca che non aveva sufficienti basi scientifiche o che non era sufficientemente rigorosa per quello che poi naturalmente la pluralità del nostro comitato etico era in grado di valutare, non poteva essere etica, perché se le problematiche poste erano futili, la raccolta dati poteva rappresentare una corsa, non ci dimentichiamo che esiste una vetrina di pubblicazioni e di produzione che naturalmente è anche una grossa attrattiva per gli sperimentatori. Ecco, se tutti questi aspetti non ci davano la sensazione che il ritorno potesse essere un potenziale, perché non lo sappiamo prima di farla, la ricerca a beneficio, ci ha portati a scoraggiare un pochino tutto questo movimento scientifico intorno al paziente. Poi voi sapete che mentre andava avanti la pandemia arrivavano ogni tanto lavori su gruppi piccoli, non potevano essere lavori di popolazione, con il suggerimento che qualche cosa era veramente benefico. E questo spesso deve essere poi confermato e riconfermato prima che si possa tradurre in una raccomandazione. Nel mezzo ciò che è benefico è sempre la produzione di un farmaco, abbiamo vissuto soprattutto la produzione dei farmaci, c'è quindi anche una spinta dell'industria che è la partner principale delle nostre ricerche, ma naturalmente ha i suoi interessi. Ecco, il Comitato Etico veniva chiamato a decidere in quella fase che va dalle prime documentazioni di beneficio all'eventuale approvazione di una terapia su un numero sconfinato di trattamenti compassionevoli. Il dottor Pasini sa che abbiamo lavorato giorno e notte sulla richiesta di compassionevoli, l'uso quindi di un preparato che potrebbe aver dimostrato un beneficio, non ha ancora l'approvazione, viene fornito nei casi singoli c'è stata una grande richiesta di questi trattamenti in tempo di pandemia. Difficilissimo, è stato un vero challenge per noi, perché bisognava da un lato cercare di valutare quello che già era stato in qualche modo documentato ma non era definitivo, continuare ad essere aggiornati su tutte le sollecitazioni e su tutte le comunicazioni che arrivavano successivamente, consentire, quindi non vivere quell'esperienza negativa del non si consente il trattamento compassionevole, ma non dimenticarsi che in alcuni casi, quando eravamo tanto lontani sia dalla scienza che dal buon senso, forse era meglio dire di no, anche a costo di avere una faccia molto negativa. Certo, è chiarissimo. Il tema dell'informazione, del paziente informato, chiama in causa un altro equilibrio delicato, che è quello del consenso e della privacy. Ecco, a che punto siamo? E poi magari se c'è qualche caso, qualche esperienza diretta che deriva dalla sua esperienza, forse ci aiuterebbe ancora di più a capire, a entrare nella problematicità di questi temi. Allora, mi sembra che tocchiamo il diritto all'oblio, certo, ma anche a me piacerebbe, per la concretezza che io ho sempre avuto come approccio, parlare di 3 casi che ho affrontato, 2 direttamente e 1 indirettamente, di consenso alle cure. I primi 2 li ho affrontati io direttamente, perché questi casi perché sono importanti? Perché insegnano come non è sufficiente la previsione normativa astratta, perché poi la previsione normativa va calata nella realtà, che viene poi interpretata
dal giudice, dal vissuto del giudice e dal vissuto del tutore, perché c'è chi interviene in modo deciso e chi altri invece danno un maggiore spazio alla volontà del paziente. Il primo caso mi è capitato quando ero giudice tutelare, un ricorso promosso da stretti congiunti della signora che aveva un tumore al cervello con prognosi assolutamente infausta nel caso di assenza di intervento. Ho ascoltato la signora era perfettamente capace di intendere e di volere e aveva una incapacità settoriale, rifiutava la malattia, diceva che le cartelle cliniche non erano le sue. Allora è stata molto drammatica la scelta, ho nominato un amministratore di sostegno con capacità sostitutive immediate e totali, anche perché c'era l'urgenza, la signora è stata operata e purtroppo è morta, quindi lascio immaginare voi la tragedia. L'altro caso di una signora, pochi mesi dopo, perfettamente compos sui, lucida, cancrena alla gamba, mi ha detto io so che morirò e voglio morire con la mia gamba. La signora è morta. L'altro caso è successo pochissimi mesi fa nel nostro distretto ed è un caso per certi versi più drammatico. Una ragazza, 17 anni, affetta da leucemia linfoblastica acuta, per la quale i medici avevano prospettato una possibilità di guarigione tra l'80 e l'85% nel caso in cui si fosse sottoposta a cure certamente pesanti. I genitori, convinti di terapie mediche alternative, avevano praticamente plagiato la figlia, perché a 17 anni la ragazza viene sentita e rifiutava anch'essa le cure. Interviene il Tribunale per i minorenni nel marzo, nomina un tutore, quindi con capacità sostitutive piene. Il tutore non si sente di forzare la mano e rispetta la volontà della ragazza. La ragazza muore a pochi giorni dopo dal compimento della maggiore età. Le motivazioni del tutore sono state quelle che si trattava non di un intervento chirurgico e quindi istantaneo, ma di una terapia che richiedeva tempo, una pluralità di interventi, quindi il consenso della ragazza e comunque dopo pochi mesi lei sarebbe diventata maggiorenne e sarebbe stato tutto inutile. Quindi questo vi dà l'idea anche del diverso approccio che si può avere alle problematiche, perché poi c'è il fattore umano che è imponderabile. Diritto all'oblio dei dati sanitari. In Italia non c'è un diritto all'oblio generalizzato, nel senso che, e parlo ovviamente dei rapporti al di fuori dell'ambito sanitario. Parlo dei rapporti assicurativi, assicurazioni sulla vita, assicurazioni malattie. Per chi ad esempio ha sofferto di patologie tumorali, il diritto all'oblio esiste soltanto nel caso di polizze collettive, perché in questi casi le assicurazioni dicono che spalmano il rischio su un enorme numero di pazienti e quindi riescono in qualche modo a gestire la cosa. La frase che rende è questa: dicono che prendono il vuoto per il pieno. Esiste invece una considerazione, sempre da parte delle agenzie di assicurazione, per quanto concerne la possibilità di assicurare anche a condizioni non più onerose chi ha avuto patologie tumorali per le quali non si sono verificate recidive in genere nell'ambito dei 10 anni. Però è una valutazione che viene rimessa caso per caso alla commissione medica all'interno della compagnia di assicurazione. Altri paesi in Europa invece hanno adottato una politica diversa, sono la Francia, il Lussemburgo e il Belgio, sia pure con modalità diverse e con delle limitazioni. Questo per arrivare a dire a che cosa? Che se altri paesi all'interno dell'Europa, quindi con sistemi analoghi ai nostri, hanno trovato il modo di superare il rischio assicurativo,
e quindi di imporre in qualche modo l'oblio dei dati sanitari, io credo, ecco, che questa sia una strada che anche l'Italia può percorrere sotto varie forme. Naturalmente occorre un provvedimento normativo o al limite un rapporto convenzionale tra magari associazioni di pazienti, compagnie assicurative, ovviamente con un'efficacia limitata agli aderenti. Ecco, questo è un po' lo scenario. Bene, vi ringrazio. Credo che in questi pochi minuti abbiate fornito alcuni elementi per comprendere, qua ci sono degli addetti ai lavori che probabilmente lo sapevano già, la delicatezza insieme alla complessità dei temi, sia dal punto di vista etico, sia dal punto di vista del diritto, che nel rapporto tra medicina e paziente si pongono e che, come giustamente notava Ines Marini prima, vanno poi calati nella realtà, perché la teoria ci aiuta, ma è la realtà poi e la concretezza delle scelte da prendere che ci pone di fronte a dei dilemmi non facilmente risolvibili. Grazie. Grazie. Adesso su questa piattaforma, parliamo di innovazione, parliamo di nuove frontiere della medicina, ma con un occhio anche a dei mondi un po' particolari. Quindi chiedo di venire al tavolo a Paola Facchin. Prego. Cosa facciamo? Io mi sposto qua così. Io sto qua. Solo che servono 3, no, sono 3, no? Ah, perfetto. Paola Facchin, Matteo Della Porta e Diego Ponzin. Che però non c'è. Ah, va bene. Lo aspettiamo un attimo o iniziamo nel frattempo? Vado? A lei ha delle diapositive. Delle diapositive. Bene, intanto ringrazio moltissimo per l'invito in questa giornata molto bella, molto intensa, e che mi è doppiamente cara. Uno perché ha scelto di trattare anche il tema delle malattie rare di cui mi occupo, e l'altra perché da veneziana incallita e sopravvivente in questa città nonostante lavori fuori, ma insomma resisto qui. Sono molto felice che ogni volta che avviene in questa città, e spesso per fortuna avviene, un intervento, insomma degli eventi così pregnanti dal punto di vista culturale e direi anche umano, per richiamare quella che è la tradizione culturale della nostra grande città. Allora, innovazione e tutela nelle malattie rare. Abbiamo sentito parlare sempre di innovazione in questa giornata, ed innovazione è una parola strategica per il PNRR, insomma molto, molto attuale. E qui volevo dire, l'innovazione non è solo lo sviluppo di nuova conoscenza, questa è la ricerca, ma è proprio il volano, cioè il trasferimento di questa nuova conoscenza in qualche cosa che è nel mondo reale, un prodotto, un'organizzazione, un intervento, qualcosa che viene implementato nel mondo reale e che in qualche modo spariglia le carte rispetto a ciò che era già disponibile prima dell'innovazione. E in sanità l'innovazione c'è ovunque, nell'organizzazione, nella gestione dell'informazione, in qualsiasi cosa, però diciamo che tutti gli aspetti più comunemente compresi quando si parla di innovazione riguardano due grandi aree, quella dei presidi diagnostici, l'innovazione diagnostica compresa la genetica, e quella dei trattamenti.
E vedendo i trattamenti nell'ambito delle malattie rare molto spesso si usano delle parole come se fossero dei sinonimi, cioè le terapie avanzate, i farmaci orfani, i farmaci innovativi. In realtà non è così. I farmaci orfani riguardano la caratteristica di ipotesi di mercato di un nuovo farmaco e quindi i meccanismi per la messa in commercio, il tipo di livello di sperimentazione di evidenza scientifica richiesto, la protezione dei brevetti. Gli innovativi invece è un bollino che viene dato da AIFA, che è l'Agenzia Regolatoria Nazionale, per il tipo di refusione del costo di questi farmaci, e invece le terapie avanzate sono l'innovazione come abbiamo in testa noi, cioè qualche cosa che cambia lo stato dell'arte, degli strumenti completamente nuovi. E qui c'è il trittico meraviglioso: le terapie geniche, le terapie cellulari e le terapie tessutali, ed eventualmente combinazioni di queste terapie con delle nanotecnologie, ad esempio per far penetrare quel tipo di farmaco all'interno di distretti protetti, all'interno delle cellule e così via. Quindi tutte e tre, terapia genica, cellulare e tessutale, hanno a che fare con l'utilizzo di metodiche che riguardano la genetica nell'ambito dei trattamenti. E in realtà noi abbiamo incominciato a sfruttare, tra virgolette, utilizzare batteri o cellule all'esterno del corpo umano per istruiti a fare questo, per produrre ad esempio delle proteine da poi infondere nel corpo umano. E questa cosa qua l'abbiamo fatta ormai da qualche decennio e ha cambiato proprio la storia naturale di molte malattie rare. Pensiamo ad esempio alle emofilie, cioè a tutte le alterazioni congenite della coagulazione, dove si produce i componenti del sangue della coagulazione, i fattori della coagulazione all'esterno, in queste fabbriche tra virgolette biologiche, per poi prendere questi prodotti e infonderli nel corpo. Ma questo avviene anche per moltissime malattie metaboliche, tutte le malattie lisosomiali, dove ci sono errori nei cicli metabolici in alcune proteine e alcuni enzimi, e vengono prodotti al di fuori e poi infusi dentro. E come vedete c'è un elenco molto grande di proteine ricombinanti e di impieghi clinici già assolutamente strutturati. E rispetto a questo devo dire che ci sono ancora delle domande molto tecniche, e quindi si pensa sempre all'innovazione come qualcosa di chiuso in un laboratorio di tecniche. Alcune domande le abbiamo sentite proprio in periodo di pandemia, i famosi bioreattori che l'Italia faceva e vendeva agli altri, che poi producevano i vaccini e così via, che cellule, che batteri, come infondere, tutte queste domande qui molto tecniche, molto legate a queste produzioni esterne. Però le terapie geniche vere e proprie sono qualcosa di diverso, non è prendere un batterio, una cellula fuori, farle produrre qualcosa e poi infondere questo qualcosa, ma è entrare direttamente in vivo nel corpo umano e fare in modo di correggere all'interno di cellule di alcuni tessuti o anche circolanti come i linfociti una struttura genetica che è alterata perché gli manca un pezzo, perché è alterata il codice, no, che definisce cosa fare, oppure perché è troppo moltiplicato e quindi che impedisce la trascrizione della proteina corretta, che poi ha molte funzioni nel nostro organismo. Vuol dire agire lì, agire in quel punto, correggerlo e fare in modo che poi funzioni normalmente, permetta la produzione e la trascrizione di una proteina corretta. Allora, su questo c'è un'enormità di ricerca, e questa enormità di ricerca, sia sui meccanismi, sulle tecnologie, ma anche sugli impieghi terapeutici, ha portato a oltre 2000 trial chiusi, cioè tentativi di trovare terapie specifiche. Purtroppo tra il dire e il mare c'è di mezzo il mare, tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare, c'è una moltissima grande distanza tra
tutti i trial effettuati e poi gli strumenti che davvero ci sono, cioè le nuove terapie che sono davvero disponibili per le persone nel mondo. E come vedete a 2000 trial corrispondono terapie presenti che sono contenute in meno delle dita di 2 mani. Quindi c'è una differenza molto grande, il che non vuol dire che la spinta nella produzione non possa aprire scenari molto più ampi nel futuro. E cosa si fa? Se c'è un blocco nella trascrizione si supera questo blocco, oppure si fa produrre una proteina che non è proprio quella giusta, magari è più corta di quella giusta ma ha un qualche funzionamento, oppure si fa come un ponte, un bridge tra la parte buona e l'altra parte buona del DNA e si salta quello alterato. E un'altra possibilità è quello del tagliacuci, cioè si arriva con degli enzimi, si taglia il pezzo di DNA errato, si sostituisce con uno giusto e poi naturalmente la trascrizione della proteina avviene. Con questi fantastici idee che quindi sollecitano anche il senso di onnipotenza del ricercatore e di tutti noi, così possiamo dominare queste cose, si sono prodotte effettivamente alcuni esempi di terapie geniche e queste che vi ho indicato sono quelle che sono nel mercato, che sono presenti. Ma come vi dicevo sempre una enormità di potenza dove si spara per produrre però ancora dei risultati iniziali molto promettenti ma molto iniziali. Le terapie cellulari, qui invece si usano le cellule, ad esempio cellule circolanti come i linfociti, per fare questo elemento, cioè si targano fuori, si mette fuori una struttura che legga, sia capacità come i Lego di incastrarsi perfettamente con un'altra struttura della cellula che noi vogliamo colpire, ad esempio una cellula tumorale, e dentro a questo target che si mette sulla superficie appunto del linfocite mettiamo che cosa? Una specie di bomba di profondità, cioè mettiamo una serie di strutture che poi nel tempo sono diventate sempre più attive e complesse, che una volta che la cellula si lega al suo bersaglio determinano la morte del bersaglio. E quindi è un utilizzo di un farmaco biologico, una cellula creata e modificata apposta per avere un bersaglio biologico specifico e quindi ridurre ad esempio gli effetti collaterali delle terapie come le chemioterapie che hanno effetti su tutte le cellule che si moltiplicano e nello stesso tempo essere molto più efficace perché il bersaglio è specifico. Sono le terapie CAR-T che sono una grande promessa per l'oncologia e come vedete ci sono già delle terapie di questo tipo che sono per patologie degli organi ematopoietici di cui poi chi mi seguirà ne parlerà meglio. E l'ultima cosa, i tessuti ingegnerizzati, uno stroma nelle quali vengono immesse delle cellule modificate per ricreare un tessuto sano che possa sostituire quello ammalato o che possa essere utilizzato per riparazioni. E qui penso che il dottor Ponzini parlerà di questa cosa. Allora, come dicevo, queste sono le terapie avanzate e nell'utilizzo di queste strutture della genetica ci sono ancora moltissime incertezze. Quindi anche nelle terapie che sono messe in commercio, quelle poche che vi ho mostrato, in realtà si sa poco sulla durata dell'efficacia, di quanto durerà questo cambiamento. Durerà sempre, durerà un po', ci sarà a un certo punto una risposta immunitaria verso questa modifica oppure no, e poi i vettori utilizzati per trasferire molto spesso sono vettori virali, avranno degli effetti nel tempo oppure no, come potranno essere controllati, come si potrà passare i santuari tipo la barriera emetocefalica e così via. Quindi ci sono tutta una serie di domande che naturalmente alle quali si darà la risposta nel tempo, cioè man mano che una volta fatto queste terapie si vedrà nel tempo quali sono effettivamente i risultati. E allora uno dice, bene, allora questa è la prospettiva per i tumori, questa è la prospettiva per le malattie rare, ma questa prospettiva quanto interessa? Teoricamente noi in Veneto, tanto per dare dei numeri concreti, abbiamo circa 48.000 malati rari
Di questi 48.000, quanti potrebbero essere interessati un indomani a queste terapie? Finora sono meno del 4%, quanti sono proprio interessati a queste terapie? Meno dell'1%. Allora una cosa vuol dire? Che gli altri 99 non hanno niente, che per gli altri non si fa nulla? No, non è vero. Per gli altri si fa un sacco di cose. E per cui, oltre ai farmaci orfani innovativi e alle terapie avanzate, ci sono tutti gli altri farmaci, compreso i farmaci che non sono di accesso diretto perché non sono teoricamente disponibili come LEA, quindi come pagati a spese del solo non in commercio in Italia, ma anche i galenici, i parafarmaci, i dietetici, le protesi, i dispositivi, gli interventi chirurgici anche molto complessi, i trapianti ad esempio, no? E così la riabilitazione e così via. Quindi abbiamo un armamentario enorme, potente da mettere insieme e di solito i trattamenti e i piani dei malati rari, quelli veri, quelli che abbiamo noi, i 48.000 che abbiamo parlato prima, sono piani che comprendono tantissimi trattamenti, una media di 20 trattamenti fino a 30-40 trattamenti per un singolo paziente. Questo armamentario, dicono, ma insomma non è innovativo, era innovativo una volta. Questo armamentario è quello che ad oggi ha permesso veramente i grandi risultati ottenuti nella storia clinica dei malati rari. Se adesso malati di talassemia non solo arrivano all'età adulta, ma arrivano all'età anziana, fanno figli e così poi le MEC, cioè le emofilie, hanno un'attesa di vita quasi normale. Io penso alle fibrosi cistiche di quando io negli anni 70 ho studiato pediatria e cosa sono adesso le fibrosi cistiche, che età arrivano, eccetera. Tutto questo è avvenuto grazie al cocktail di trattamenti che sono già disponibili. Allora, sono già disponibili, ma anche l'efficacia dei trattamenti nuovi. Queste sono le curve di sopravvivenza dei bambini trattati con la prima terapia disponibile genetica per l'asma, che è una terapia che lavora proprio su uno dei due geni che determina l'assenza della proteina che permette ai neuroni di sopravvivere. Ebbene, c'è un aumento di curva di sopravvivenza nei pazienti trattati, questi sono i dati di un gruppo di regioni e quindi di un certo numero di pazienti, ma questa sopravvivenza dipende dalle terapie di sostegno. Quindi la durata della sopravvivenza, la qualità della sopravvivenza dipende da tutto il comparto delle altre terapie che vengono fatte assieme alla terapia genica. Cioè la terapia genica non sostituisce le altre, si associa alle altre e cambia il profilo. Allora, quello che è fondamentale quindi è chiedersi dalla teoria alla pratica, cioè se io voglio che queste nuove conoscenze e queste ipotesi di nuovi trattamenti che ho visto, trattamenti avanzati, entrino davvero nella realtà, siano disponibili quando serve, come serve e a chi serve e siano integrate nei piani complessivi di presa in carico, bisogna che parli di altre cose, non solo di ricerca, di laboratorio, ma devo parlare di disponibilità, di accessibilità, di uso appropriato, di applicazione nei singoli casi. Devo anche parlare di qual è il risultato clinico che mi interessa, perché durante la sperimentazione io ho bisogno di avere subito una risposta e quindi uso, diciamo, degli endpoint, dei risultati che sono un proxy del risultato vero. Uso il dosaggio di, ad esempio, delle sostanze, di prodotti di secrezione, uso delle scale di funzione molto elementare e così via. Perché io dico, se dimostro che c'è qualcosa qui, che cambio qualcosa qui, è possibile che poi cambierò anche qualcosa nella clinica. Per vedere questo però mi serve più tempo, mentre io ho fretta di avere subito il trattamento nuovo. Ma quando io lo uso nel mondo reale, questo vantaggio clinico è il punto fondamentale, perché io dico, e vedrete poi, io devo investire risorse, spesso anche molte risorse per un trattamento, perché questo trattamento mi cambia la storia di quel malato, cioè mi dà un vero vantaggio clinico. Allora, che misure devo avere per il vantaggio clinico nel mondo reale rispetto alle misure che io ho usato in ambito sperimentale?
E quindi perché il nuovo trattamento debba diventare davvero uno strumento concreto, perché davvero ci sia l'innovazione nella pratica di tutti i giorni, bisogna decidere e fare in modo che sia gestito da chi ne ha la competenza, che sia dato con appropriatezza, cioè a chi serve, non agli altri, che sia dato quando serve e dove serve. E tutto questo richiede strumenti di programmazione e di organizzazione che a loro volta sono innovativi e che devono tenere presente di due perimetri segnati. Uno è quello delle risorse nel mondo reale, no? Con che risorse faccio questo? E l'altro perimetro è quello dei diritti, di cui abbiamo sentito parlare prima, perché è chiaro che qui c'è la concorrenza del diritto del singolo con quello dei gruppi e quindi fin dove c'è la percezione, la caritas di cui abbiamo sentito parlare, no? La consapevolezza della società, della comunità che chiede risorse per il singolo rispetto ai gruppi. Allora, la complessità della programmazione e organizzazione deriva in questo settore da tre aree macro di elementi. Il primo elemento è la natura stessa delle malattie rare, il secondo è la complessità dei bisogni di queste persone e il terzo è proprio quello insito nei metodi di programmazione. Allora, vediamo, è insito alla natura stessa delle malattie rare. Non solo le malattie rare sono migliaia, sono molto diverse, eccetera, ma siccome la maggior parte sono genetiche o hanno una base comunque genetica, non tutte, ma la maggior parte, la difficoltà intrinseca è data proprio che non sappiamo ancora bene come funzionano le cose, nel senso che abbiamo uno sguardo su questo mondo complesso della genetica, ma non è ancora del tutto compreso, per cui quello che sappiamo è che non sempre c'è, e anzi di regola non c'è, una relazione tra il genotipo e il fenotipo. E quindi io, a parità di strutture genetiche, posso avere condizioni molto diverse, pazienti ammalati e pazienti sani, pazienti che hanno un danno di un tipo di organo e pazienti che hanno un danno di un altro tipo di organo. E viceversa, con DNA diversi posso avere invece quadri di malattie assolutamente identici. E quindi, non avendo questo rapporto e dovendo lavorare sul genotipo, capite che c'è un problema di conoscenza da sviluppare. Ma l'altra cosa più grande è proprio quella del fatto che noi quando trattiamo una persona, un paziente, noi trattiamo quella persona con quel profilo di bisogni, di problemi, di comorbidità, di necessità di trattamento. E questo implica che noi dobbiamo riconoscere la enorme variabilità dei casi, mentre quando facciamo ricerca nei trial clinici eccetera cerchiamo di contenere al massimo la variabilità. Se potessimo avere dei cloni sarebbe perfetto, perché noi vogliamo studiare l'unica cosa che varia il tipo di trattamento e quindi la variabilità ci dà fastidio. Quando facciamo le linee guida facciamo gli standard, no? Diciamo ogni questo, ogni questo, ha tutto uguale. Quando abbiamo di fronte il paziente, abbiamo di fronte una persona che è completamente diversa dall'altra, per manifestazioni della patologia, per risorse personali, per ambiente di vita, per voglia e necessità di avere una soluzione rispetto ad un'altra. E noi dobbiamo fare un piano che tenga conto di questa variabilità, che si basi su questa variabilità, che della variabilità faccia la propria forza. E il problema degli esiti clinici ne abbiamo già parlato. Le posso chiedere di arrivare a sono quasi arrivata. Tutto questo porta ai quesiti e al problema del metodo e anche all'errore di pensare di approcciare in medicina alla complessità sottodividendo, sottospecializzando, no? Facendo tanti pezzetti piccoli, senza considerare che invece la complessità del problema è data dall'interazione tra questi pezzetti piccoli e quindi a problema complesso deve corrispondere metodo complesso. E perché nelle malattie rare è complesso? Uno, perché vuol dire mettere insieme mondi, quello dei centri di riferimento lontani,
che ragionano per malattia e quello di dove vive il paziente che funzionano diversamente e hanno logiche diversamente. E significa anche avere un equilibrio tra la concentrazione delle risorse e la invece disponibilità. Il secondo problema è dato dai costi. Allora vedete, i costi non sono dati dal costo unitario, ma dal costo unitario chiaramente per il numero di pazienti, e questo impact sta crescendo molto nel tempo e sta diventando un vero problema, anche perché non ci sono solo i farmaci che davvero sono un'innovazione, c'è la riposizionatura di farmaci noti che vengono definiti col bollino di farmaci orfani, e solo questa ridefinizione porta a un aumento incredibile del costo, cioè del prezzo unitario e anche del prezzo, per cui sostanze, farmaci anche noti da molto tempo per lo stesso utilizzo vengono rimessi in mercato col bollino di orfana, e noi abbiamo degli esempi di un moltiplicatore di 1000 volte tanto. Cioè, ad esempio, un trattamento con un estere che costava 360 euro all'anno a paziente, nel momento in cui è stato immesso come farmaco orfano, è venuto a costare 391.000 euro all'anno a paziente. È chiaro che con una progressione di questo genere il problema della sostenibilità si pone, e si pone in maniera molto seria. L'altro discorso è che non basta avere il farmaco immesso nel mercato, ma bisogna che le regole di accesso siano congruenti. Se io mantengo delle regole generali e faccio in modo che la maggior parte o una grossa quota, 1 su 2 dei trattamenti per i malati rari non siano compreso nei LEA, è evidente che il problema di averlo si scontra col fatto che poi non posso accedere, perché lo dovrei teoricamente pagare, ed penso che sia difficile che un paziente possa pagarsi trattamenti da centinaia di migliaia di euro all'anno. L'altro discorso, e con questo chiudo, è che il cambiamento e l'innovazione non c'è solo nell'organizzazione, in tutte le cose che abbiamo visto, ma c'è anche nell'approccio clinico, perché l'approccio clinico richiede 3 passi generali. Il primo passo vuol dire ridisegnare un piano di trattamenti che non tenga solo conto della diagnosi di malattia e di comorbidità, come adesso già si fa, ma che tenga conto dei profili dei danni attuali ed evolutivi, delle potenzialità e delle risorse del singolo paziente in quella famiglia, sia espresse che mobilitabili. E questo piano è un atto formale, nel quale più attori che sono residenti in servizi diversi, in luoghi fisici diversi, anche molto lontani, condividono il piano globale, ma anche assumono la propria responsabilità all'interno di quel piano, negli atti, nelle cose che devono fare. Il secondo passo è quello di allargare lo sguardo. Noi vediamo il paziente come se fosse da solo nel cuore della terra, ma il paziente ha una vita sociale, e la vita sociale è condizione per il suo trattamento, ma è anche risultato del suo trattamento. E quindi l'immissione nei vari luoghi di vita, dalla scuola al lavoro, alla persistenza del lavoro, eccetera, deve essere uno degli obiettivi di questo piano, di questo trattamento. Ma per fare questo bisogna che la specificità del danno evolutivo che abbiamo detto, sia definita e trasportata da chi lo valuta. E qui c'è il problema che i centri nell'innovazione diagnostica poco utilizzano l'innovazione diagnostica delle trattografie, delle analisi vettoriali del movimento, di cose di questo genere che possono permettere di conoscere questo. Però poi bisogna che questo, che è qualcosa in possesso del centro di riferimento, sia trasferito, trasportato lì dove serve saperlo, nella scuola, nel mondo del lavoro, eccetera, perché ci sia un adattamento molto complesso dell'organizzazione, della vita, che permette a quel malato di esprimere tutte le sue potenzialità e di non essere, tra virgolette, un peso, ma un attore attivo, e di esprimere se stesso nel mondo.
E il problema è molto grande perché il 20% dei malati rari, ad esempio nella nostra regione, necessita di immissione scolastica, ma quasi 1 su 2 necessita della permanenza nel mondo del lavoro. E l'ultimo, e chiudo, è quello di valutare la famiglia. Noi valutiamo la famiglia come risorsa, perché la famiglia fa una cosa, perché la famiglia è il postino tra i servizi, perché la famiglia si prende in carico la persona. Ma la famiglia non è solo l'attore obbligato, è anche l'elemento in cui il paziente vive ed è l'elemento che soffre, che come organismo e come comunità vive la malattia del proprio congiunto nella propria organizzazione, nel reddito, nell'abbandono del lavoro, nel cambiamento dei futuri, nel destino degli altri figli. Quindi occuparsi della famiglia non come ciliegina della torta, ma occuparsi realmente della famiglia nel piano di presa in carico fa parte della complessità di questa cosa. Chiudo dicendo che appunto abbiamo partito nel parlare dell'innovazione di laboratorio, siamo arrivati a parlare della complessità, perché la complessità è intrinseca nella nostra società, è la cifra della nostra società e anche la sfida più grande, non solo della medicina, ma secondo me della società contemporanea. Grazie. Grazie a Paola Facchin per l'ampia e esaustiva trattazione del tema delle malattie rare e delle problematiche che esse pongono. Matteo Dalla Porta è professore in ematologia, è il responsabile della sezione leucemie e mielodisplasie dell'Humanitas Center di Milano. Io con lei volevo appunto affrontare un aspetto, abbiamo sentito adesso molto parlare di innovazione, di problemi che questa pone. Ecco, sul fronte delle malattie del sangue, delle mielodisplasie, quali sono le frontiere che avete di fronte? Quali sono gli spazi di ricerca che state approfondendo, per esempio sul fronte della genetica? Prego. Grazie, e cercherò di parlare brevemente dell'ematologia, ma come volano un discorso più generale dell'innovazione in medicina. Diciamo che a mio avviso le parole chiave legate all'ematologia, che rappresentano bene la complessità dell'innovazione in medicina, sono due. La prima è sangue e la seconda è malattie rare. Ed entrambe richiamano, direi, il filo conduttore di questa mattinata di lavori, cioè di trovare un'opportunità di fronte a un momento di difficoltà estrema. La parola sangue richiama il fatto che quando c'è una malattia che colpisce un organo vitale siamo in una situazione di estrema difficoltà. Dal punto di vista dell'innovazione, tuttavia, in ematologia si è riusciti a stravolgere questo concetto di fragilità trasformando in una grossa opportunità. Sangue vuole anche dire facilità di studiare una malattia, perché basta fare un piccolo prelievo di una vena periferica per poter studiare in profondità una malattia complessa. E questa facilità di studio della malattia si è tradotta in importanti traguardi che in ematologia abbiamo visto molti decenni prima che in altre parti della medicina. Ad esempio, nel 1960 è stato caratterizzato il primo tumore umano attraverso la scoperta di un'anomalia citogenetica in una malattia del sangue rara. Questo concetto, che sembra lontano dal cuore della cura del paziente, in realtà ha permesso di sviluppare il concetto che tutti noi oggi conosciamo della medicina di precisione o personalizzata, ossia il concetto che, conoscendo in profondità la ragione, in questo caso molecolare, di una malattia, si possa migliorare la diagnosi, cercando quell'anomalia specifica, e sviluppare dei farmaci mirati. La seconda parola chiave sono le malattie rare. Le malattie del sangue sono quasi tutte malattie rare e ce lo ha detto anche Paolo Pasini in apertura del convegno. La malattia rara vuol dire fragilità nella fragilità, momento di difficoltà di salute e momento di difficoltà per mancanza di informazioni, mancanza di accesso e mancanza di farmaci. Ebbene, la legge clinica, che secondo me è anche un punto di investimento per la ricerca che potremmo fare con i fondi europei, è che
se voi guardate bene, l'innovazione in medicina passa necessariamente attraverso i progressi che ci sono stati nelle malattie rare. E faccio alcuni esempi. Il primo farmaco molecolare, cioè con un target genetico specifico, che è stato sviluppato nel 2000, è contro una malattia del sangue rarissima, è la leucemia mieloide cronica. I farmaci della immunoterapia, cioè stimolare il sistema immunitario a riprendere la possibilità di combattere contro il tumore, per il quale è stato dato il Nobel nella medicina nel 2019, in realtà hanno un capostipite, il trapianto di cellule staminali omopoietiche, che è stato sviluppato per una malattia rara, la leucemia acuta, circa 65 anni fa. E l'innovazione ha, secondo me, fatto anche qualcosa attraverso l'ematologia per la pandemia del Covid. Pochi sanno che gli unici farmaci che oggi, come terapia della malattia, quindi fuori da una strategia preventiva per il Covid, che sono gli anticorpi monoclonali, sono una tecnologia che è stata sviluppata per una malattia del sangue, non tanto rara ma comunque rara, circa 30 anni fa. E pochi sanno che il concetto di vaccinazione del paziente fragile, cioè l'utilità di fare una strategia preventiva nei confronti di una malattia infettiva, in un paziente dove spesso il sistema immunitario è colpito da una malattia sistemica, è un concetto in cui l'ematologia ha dato un grosso contributo, perché ha raccolto grandissimi dati a favore, per esempio, della campagna vaccinale antinfluenzale per pazienti che hanno malattie del sangue. Quindi tutta questa difficoltà delle malattie rare in realtà richiama un concetto clinico che i meccanismi e le innovazioni che si investono nelle malattie rare, questa è una legge fortissima, spesso hanno ricadute su malattie più generali di amplissimo aspetto. E l'ultimo punto, e qui chiudo, è che la sfida attuale della medicina è l'innovazione farmacologica nelle cosiddette malattie complesse. Se noi prendiamo per esempio le leucemie o le sindromi mielodisplastiche, di cui abbiamo già parlato, le anomalie molecolari che ci sono a livello del singolo paziente possono, comprendere un numero di geni che è di qualche centinaio. Quindi non è possibile pensare di fare una terapia mirata per ogni singolo paziente colpendo la simile anomalia. E qui c'è un concetto che secondo me è la chiave dell'innovazione futura, che non è meno importante dell'investimento nelle terapie mirate, è il riposizionamento di farmaci o cosiddetto riciclo. Cioè in medicina non buttiamo via niente. Qui il prototipo sono le sindromi mielodisplastiche, dove, senza entrare nella descrizione di una malattia rara, ma bisogna pensare che quasi il 100% dei pazienti hanno un calo dei globuli rossi nel sangue, quindi hanno un'anemia che impatta sulla qualità di vita e sulle funzioni di tutto l'organismo, c'è meno nutrimento per tutti i tessuti. Il farmaco che sta cambiando la storia del trattamento dell'anemia in una fetta considerevole di questi pazienti è un farmaco che è stato sviluppato per l'osteoporosi nelle donne. E questo è un farmaco che è stato pessimo come farmaco anti-osteoporotico, ma i ricercatori si sono accorti che queste donne avevano un aumento della qualità di vita e, andando a vedere i loro esami del sangue, hanno visto un aumento significativo dei livelli di emoglobina e di globuli rossi. I ricercatori di ematologia hanno scoperto che questo farmaco, che sarebbe stato buttato perché aveva fallito la sperimentazione, intercettava un meccanismo trasversale che migliorava l'anemia e riduceva la necessità di trasfusioni in una percentuale significativa di farmaci di pazienti con sindrome mielodisplastiche. Quindi l'innovazione a favore dello studio estensivo di ciò che è già presente e che può essere riposizionato con un migliore effetto lontano dal motivo per cui è stato sviluppato un farmaco è un concetto chiave. E in tutti questi casi ematologia e studio delle malattie rare ci stanno veramente insegnando qual è la strada da percorrere. La ringrazio, professore, per la chiarezza dei concetti che ha espresso. È un mondo di grande fascino, anche questa dimensione circolare della medicina, per cui nulla si distrugge, è una prospettiva. È la green medicine. La green medicine, esatto. Cioè non volevo dirlo perché ormai definire qualcosa green è persino pericoloso, per cui.
Diego Ponzino, direttore della Banca degli Occhi di Mestre, che è una realtà di grande importanza, di grande rilievo del nostro territorio. Io, guardi, le faccio una domanda banale, ma ci spiega che cos'è una biobanca? Come funziona? Ci provo, cosa fa? Certo. ci provo. Se non ce la fa lei non so chi possa farlo. Buongiorno a tutti, io sono emozionato di essere qui perché in questo ospedale ho avuto i primi rudimenti di oculistica e quindi tornare al San Giovanni e Paolo fa risuonare alcune corde interne. E poi sono molto onorato di parlare davanti a questo pubblico. Non abuserò della vostra pazienza e cercherò di mettere a fuoco alcuni concetti semplici. Oggi sentiamo molto spesso parlare di medicina rigenerativa. La medicina rigenerativa è un ambito della medicina che ha una funzione molto ambiziosa. Cioè la medicina rigenerativa vuole non solo arrestare le degenerazioni, le alterazioni provocate dalle malattie, ma vuole migliorare le prestazioni dei nostri organi e dei nostri tessuti. Quindi il trapianto d'organo, il trapianto di tessuto, la terapia cellulare, la terapia genica sono tutti ambiti della medicina rigenerativa e sono, diciamo, i programmi anche di ricerca che vengono portati avanti grazie all'esistenza di laboratori che possiamo definire biobanche. Cosa sono quindi le biobanche? La biobanca è un laboratorio la cui, diciamo, vita è giustificata dall'attività di ricerca, quindi è un laboratorio al servizio della ricerca. La biobanca non è un laboratorio che si interfaccia né col mondo della chirurgia e né col mondo della terapia diretta, è un laboratorio che alimenta le attività di ricerca. Che cosa c'è in questa banca? C'è un caveau e in questo caveau ci sono tessuti umani, sostanzialmente. Tessuti umani che hanno un valore immenso rispetto alle cellule di animali o ai tessuti di animali, perché le informazioni che ci danno, sia che siano tessuti umani sani, sia che siano tessuti umani malati, sono informazioni immediatamente trasferibili alla nostra specie. Quindi questi campioni hanno diciamo, un valore inestimabile. Hanno anche un valore etico, naturalmente, perché questi campioni derivano da esseri umani, anzi direi che hanno prima di tutto un valore etico, no? Da dove arrivano questi campioni? Arrivano da persone che vengono operate, arrivano da persone che partecipano a programmi di ricerca, ma arrivano anche da donatori. I donatori di organi e di tessuti che vengono donati a scopo di trapianto rappresentano una sorgente di enorme potenzialità per il lavoro delle biobanche. E adesso chiariremo perché. Da quello che ho detto vi sottolineo quindi che dobbiamo distinguere invece dal lavoro delle biobanche il lavoro di un istituto dei tessuti, questa è la definizione legale per esempio di una banca degli occhi, legalmente la Comunità Europea chiama le banche dei tessuti istituti dei tessuti, oppure dalle cell factory, se ne sente parlare tanto al giorno d'oggi perché si parla spesso di terapia cellulare e di cellule staminali. La cell factory, l'esistenza di una cell factory ha poco a che fare con il mondo della ricerca. L'esistenza di una cell factory, che è una fabbrica di cellule, fabbrica in senso letterale, perché è un laboratorio GMP, quindi che risponde a standard di sicurezza simili a quelli del mondo farmaceutico, l'esistenza di una cell factory è giustificata solo dall'avere a disposizione delle terapie pronte. Quindi la cell factory viene dopo la ricerca. Ed è un laboratorio altamente specializzato dove preparerò le mie cellule terapeutiche. Cosa fa una biobanca? Brevemente, la biobanca deve informare le persone, deve o relazionarsi direttamente o partecipare a programmi di sensibilizzazione sociale perché le persone, compresi i pazienti, devono sapere che è possibile donare i tessuti per trapianto ma anche per ricerca, o donare i tessuti per ricerca se vengono sottoposti a operazioni chirurgiche che generano dei tessuti.
C'è un tema legato al consenso, la parola informato non è una parola banale, il consenso deve essere ottenuto su una base da una persona consapevole e quindi una persona informata. Esiste poi una catena di operazioni pratiche, l'acquisizione del campione. Il campione è circondato da dati e oggi più che mai, sapete quanto siano spinosi i problemi di privacy, tutti i dati che attengono al campione possono avere un significato non solo per la persona interessata ma anche per la sua famiglia e quindi la tutela di questi dati deve essere rigorosa ed è fra l'altro regolata da legge. I tessuti devono essere validati perché la ricerca è un qualcosa che per dare informazioni deve essere eseguita su tessuti che siano adatti a dare quelle informazioni. Non è detto che un tessuto o una cellula sia adatta. Se è un tessuto morente, perché è un tessuto magari che è stato rovinato, potrebbe non essere utilizzabile per ricerca. Quindi la biobanca deve certificare questi tessuti, catalogarli, impedire che degenerino e poi darli in mano ai ricercatori. Le sfide appunto sono quelle che ho detto, il mantenimento dei campioni, l'anonimizzazione dei dati. Noi distribuiamo tessuti ma non distribuiamo i dati. I tessuti girano in modo anonimo, però devono essere tracciabili e quindi noi dobbiamo sempre poter risalire da quel tessuto alle informazioni su chi lo ha donato. Quindi sono sfide che sembrano contrapposte, si possono vincere, ma impongono una grande responsabilità, anche appunto per la riservatezza e la conservazione dei dati. Questa che vedete in questo flaconcino è una tipica cornea per trapianto, che è quella conservata in una banca degli occhi che raccoglie le cornee per trapianto. Perché una banca degli occhi, come nel nostro caso, è diventata anche una biobanca? Perché non tutte le cornee donate per trapianto possono essere trapiantate. Perché? Perché noi col trapianto di cornea dobbiamo curare una malattia della cornea. Se la cornea donata non ha caratteristiche ottimali, non potremo usarla per il trapianto. Però se le caratteristiche non sono ottimali per il trapianto, possono essere ottimali per eseguire degli studi o per fornire cellule che mi daranno informazioni preziose. E quindi ecco che una biobanca può, ed è quello che è successo di fatto a Zelarino, a pochi chilometri da qua, nel padiglione Rama, sempre nell'ambito di questa ULSS, ecco perché è nata una biobanca che lavora in parallelo con una banca degli occhi. Quindi la banca degli occhi alimenta la chirurgia, la biobanca alimenta i laboratori di ricerca. Il Veneto, sono molto orgoglioso di dire questo, anche se insomma non voglio sembrare troppo, però insomma il Veneto da questo punto di vista ha fatto passi, è stato molto pioniere, per una serie di ragioni. Io ovviamente sono oculista, quindi parlo dell'ambito oculare. Qua c'è una tradizione di oculistica, il polo oculistico veneziano non è una parola, è una realtà che esiste almeno da 40 anni. E quindi questa regione ha sempre avuto una grande sensibilità su questi temi e ha sviluppato delle linee di consenso in cui le famiglie vengono sempre informate non solo della possibilità di donare i tessuti per il trapianto, ma anche della possibilità dell'utilizzo per ricerca. Non è una distinzione sottile, perché la legge dei trapianti che abbiamo oggi in Italia predilige, io credo giustamente, la volontà della persona interessata. Quindi noi, se utilizzeremo i tessuti per trapianto, sarà perché il legittimo proprietario era d'accordo con questo atto di donazione, no? E in Veneto abbiamo un tasso di donazione che supera l'80%. Però l'utilizzo per ricerca va in ogni caso discusso con la famiglia, perché l'utilizzo per la ricerca attiene, ripeto, alla generazione di dati che poi potrebbero anche essere di interesse per la famiglia. E la famiglia di fatto poi diventa titolare almeno di parte di questi dati. Il Veneto in questo si è attrezzato e quindi noi a tutte le famiglie che vengono approcciate per la donazione dei tessuti oculari chiediamo se ritengono opportuno che questi tessuti siano usati per ricerca. La maggior parte di queste famiglie dice di sì, ma credo questo sia forse anche un dato atteso. Quello però che vi dico è che io misuro
quanto di conforto sia questa cosa negli occhi delle famiglie che vengono a visitarci. Molte famiglie dei donatori chiedono di venire a vedere la Banca degli Occhi perché sono piene di dolore, perché spesso la morte del loro caro è avvenuta anche in circostanze tremende. E ovviamente il fatto di vedere come vengono manipolati i tessuti in qualche modo allevia questo dolore. Il fatto di sapere che i tessuti sono trapiantati dà conforto. Ho visto e sperimento io quasi settimanalmente, anche se adesso per colpa della maledetta pandemia abbiamo dovuto chiudere alle famiglie per un paio di anni, sperimento quanto anche il dire che i tessuti sono stati utilizzati in attività di ricerca che producono un beneficio magari non a una persona come per il trapianto, ma potenzialmente a molte persone generando informazioni preziose. E devo dire che le famiglie sono molto sollevate e quindi credo che questo sia un modo per sensibilizzare e far partecipare i cittadini anche alla ricerca, non solo alla terapia. Adesso finisco in discesa così non vi tedio più. Vi mostro un paio di cose relativamente al mio mondo, al mondo della vista, che ha sfide abbastanza importanti. Nel mondo ci sono 40 milioni di ciechi, ma insomma non possiamo oggi trattarli, però vi dico ci sono due sfide abbastanza importanti, no? Le malattie della retina è una epidemia sociale, quella che abbiamo, la famosa famigerata degenerazione maculare legata all'età, è una malattia importante della retina che nella sua forma meno grave ma progressiva e invalidante non ha oggi terapie. Poi le malattie della cornea sono al quinto posto nel mondo come causa di cecità. Sono forse meno famose, ma sono al quinto posto. Sappiate che in Italia si fanno ogni anno dai 6 ai 7 mila trapianti di cornea a livello nazionale, quasi la metà si fanno per una malattia di cui credo voi non abbiate mai sentito parlare, perché la cornea è un tessuto piccolino di 10 mm e questa malattia riguarda queste cellule qua che vedete, quegli esagoni in alto, ognuno di noi ne ha 500.000 circa. Nasciamo con queste cellule per occhio e le perdiamo lentamente nel corso della vita. Qualcuno di noi, non pochissimi, il 4% della popolazione, ha un problema che si chiama malattia di Fuchs o distrofia di Fuchs, per cui queste cellule possono in alcuni casi degenerare molto velocemente, a quel punto la cornea diventa opaca e abbiamo una cecità corneale. Qualche volta anche abbiamo il dolore corneale di cui nessuno parla e che è drammatico. Vi faccio vedere in questo brevissimo video, ma non lo vedremo neanche tutto, qual è oggi, se potete avviarlo, se va, e se no non importa. Allora, volevo farvi vedere qual era il tessuto, l'ultima frontiera del trapianto di cornea. Questo tipo di malattia oggi si cura mettendo al posto delle cellule malate le cellule sane. È uno straterello che ha uno spessore di 20 millesimi di micron e 8 mm di diametro. Come lo infiliamo nell'occhio è un po' complicato spiegarvelo, ve l'avrei fatto vedere questo straterello ma non importa. Questo tessuto molto avanzato viene usato in 2-3 mila persone ogni anno in Italia. Perché vorremmo andare avanti? Perché vorremmo andare avanti rispetto a questo? Perché se potessimo preparare una terapia cellulare, quindi usare solo cellule invece di un tessuto, potremmo prima di tutto elaborare degli interventi più standardizzati e più facili. Questo è un intervento molto difficile. È molto difficile manipolare un tessuto che è sottile come un capello. Ogni volta che dico la parola capello suscito un po' di ilarità, ma insomma non importa. E d'altra parte, se potessimo usare cellule, potremmo anche spedirle lontano nei paesi che non hanno e non avranno nei prossimi anni le tecnologie per permettersi una banca degli occhi. Questa è la premessa per la cornea. Andiamo avanti, così concludiamo. Se potete mandare avanti voi. Io no. Ecco qua.
Per la degenerazione maculare, vedete che produce una perdita della visione centrale, abbiamo anche qua preso di mira delle cellule, perché la degenerazione maculare, quella secca, quella che colpisce la maggior parte delle persone che ne sono affette, comporta l'alterazione di uno strato anche qui di cellule che chiamiamo cellule dell'epitelio pigmentato. Sono cellule che mantengono l'occhio come se fosse una camera oscura, lo rivestono e lo rendono buio in modo che la luce non se ne vada in giro e lavori solo sulla retina. Queste cellule si ammalano. Bene, noi vorremmo una cellula terapeutica. La cellula terapeutica deve avere caratteristiche che sono elencate qua, dovrebbe essere una cellula etica, non la possiamo prendere da un embrione, credo, no? Ci sono ostacoli, direi, etici insormontabili. Dovrebbe essere una cellula accessibile, dovrebbe essere una cellula che fa il mestiere che le chiediamo di fare. Quindi se abbiamo una malattia del fegato dobbiamo dire a questa cellula di comportarsi da epatocita, se abbiamo una malattia del sangue deve fare il granulocita o il linfocita, se abbiamo una malattia della cornea deve fare la cellula endoteliale o la cellula dell'epitelio pigmentato. Attualmente abbiamo come sorgenti, diciamo, etiche e che stanno prendendo piede le cellule staminali adulte. Sono cellule staminali che sanno fare un solo mestiere, ma quando riusciamo a governarle lo fanno bene. Ecco qua. Questa, per esempio, è un'applicazione di cellule staminali adulte che è stata sviluppata fra Roma e il Veneto e che adesso è diventata un farmaco. In quel foglietto là, che è un foglietto di fibrina, ci sono cellule staminali adulte della pelle della cornea che curano occhi che si presentano all'inizio come quello che vedete in alto a sinistra e che prima di 15 anni fa non avevano nessuna speranza di terapia. Quindi queste cellule, se ben governate, sono interessanti. Ecco, vedete, noi con la biobanca stiamo facendo dei tentativi, e pare che forse ci riusciamo, di creare delle cellule della cornea, quelle che servono per curare la distrofia di Fuchs. Vedete, queste sono cellule malate della distrofia di Fuchs che in laboratorio rimangono poche e non funzionano bene. Quelle dei donatori, anche mettendole insieme da più cornee che non sono adatte al trapianto, riescono a ripristinare dei singoli strati e ad essere molto numerose. Questo è uno studio che ancora ovviamente è a livello di ricerca, non lo potremmo fare senza la biobanca e sta dando delle prospettive molto, molto interessanti. Parlo di anni. Ho finito e questo è lo studio sull'epitelio pigmentato. Quando ho detto pigmentato intendevo proprio cellule scure. Vedete qua che partendo da cellule dell'occhio di donatore non differenziate, riusciamo a ottenere in laboratorio delle cellule con caratteristiche di epitelio pigmentato. Adesso abbiamo una piccola sfida di come fare a inserirle nell'occhio, ma insomma ne stiamo parlando con i chirurghi e qua fortunatamente ne abbiamo di molto bravi. Spero di avervi così convinto che la biobanca può essere una risorsa straordinaria e anche la banca degli occhi è in grado di comportarsi da biobanca. Noi abbiamo ogni anno circa 1500 tessuti che non possono essere utilizzati per ricerca. Questi tessuti provengono da donatori certificati, le procedure sono validate e quindi oggi, diciamo, in quella che chiamiamo noi oftalmologia rigenerativa abbiamo già una serie di applicazioni, comprese alcune applicazioni di terapia cellulare che ci permettono di assistere malati che non avevano prospettive di recupero visivo fino a un paio di decadi fa. E a noi piace parlare di medicina delle donazioni intendendo quella rete che mette insieme cittadini, professionisti sanitari, banche degli occhi e banche dei tessuti e quindi poi le biobanche, tutti insieme con gli istituti di ricerca e le autorità competenti che ci devono dare una mano per dirci i confini entro cui dobbiamo stare, confini etici e confini legali, e anche poi per portare nel sistema sanitario queste terapie quando sono pronte. Bisogna fare presto, bisogna fare in modo che la ricerca, diciamo, di tipo traslazionale arrivi subito quanto prima al letto del paziente.
Io con questo ho finito e Grazie. vi ringrazio ancora. Grazie all'attenzione. Grazie. A questo punto abbiamo esaurito, per così dire, la parte più strettamente scientifica. L'ultima parte di questa seconda parte della mattinata, seconda e conclusiva, è invece dedicata a dare la voce ai pazienti. E per farlo io chiamo al tavolo Annalisa Scopinaro e Giovanni Aliata. Sì, grazie. Giovanni l'ho visto, eccolo. Annalisa Scopinaro è la presidente dell'Uniamo, che è la federazione delle italiane delle malattie rare, e Giovanni Aliata, che eccolo, che è stato già prima ampiamente presentato, è presidente. Sì, ma questo sempre, Giovanni, però fermo. È sempre. Niente, io come conclusione delle molte cose che ci siamo oggi detti, che abbiamo ascoltato, riflessioni che hanno spaziato dalla dimensione etica alla dimensione scientifica, al mondo dell'innovazione, però volevo chiedervi, questo è un convegno dedicato a innovare e curare in tempo di pandemia. Vi occupate di pazienti affetti da malattie rare. Ecco, la domanda di questi pazienti, dopo un così lungo periodo di pandemia, è cambiata? Come è cambiata? Sono emerse nuove domande, nuove esigenze? Allora, prima di tutto grazie per questo invito e grazie per le interessantissime relazioni che ho sentito prima del nostro intervento. E ringrazio il Patriarca in maniera particolare per le sue parole che mi hanno riportato all'assolvimento bene del nostro compito, l'arete e la virtus, che si devono però accompagnare al discorso della solidarietà, perché solo applicate, lei l'ha detto perfettamente, a una dimensione sociale possono trovare quella dimensione di ascolto che fa sì che tutte le parti in causa vengano, come abbiamo fatto stamattina, ascoltate per formare un coro unico, perché senza l'ascolto e senza la comprensione e l'empatia non riusciremmo a far sì che i risultati del nostro lavoro avessero quella potenzialità che invece hanno. Quali sono i bisogni delle persone con patologie, nello specifico con malattia rara? Noi durante il Covid abbiamo fatto insieme all'Istituto Superiore di Sanità una ricerca proprio, una survey, come si chiamano adesso. Abbiamo chiesto quale fosse il sentimento e quali fossero le esigenze, e devo dire che in tempi di pandemia le esigenze dei malati rari, che erano già le stesse prima della pandemia, semplicemente abbiamo allargato a tutta la cittadinanza quello che era un sentimento che i malati rari avevano prima: senso di solitudine, scoramento, non avere una ricerca, non avere una cura, non avere la possibilità di una speranza per il futuro. Questi malati rari lo vivono nel quotidiano, quindi viverlo durante una pandemia ha ulteriormente amplificato una serie di problemi che non si sono ancora risolti, perché le liste di attesa si sono allungate e ancora ad oggi, nonostante lo sforzo egregio di molti ospedali, non sono state smaltite. Abbiamo problematiche di ritardi diagnostici che in alcuni casi, lo dirà molto meglio di me il collega, sono fatali, perché nel caso del tumore, se non c'è una diagnosi precoce, si rischia la morte del paziente. Quindi se per molte malattie rare è comunque un impatto notevole ritardare la diagnosi, noi siamo abituati a ritardi di diagnosi medie di 7 anni. 7 anni sono una vita di incertezza in cui non si ha un nome, non si sa di cosa si è affetti, non si sa
quali sono i centri che possono prenderci in carico e tutt'altro. Quindi sì, la pandemia ha amplificato le nostre difficoltà e ha messo in luce quello che io chiamo il paradigma di sanità che le malattie rare rappresentano. Se avessimo applicato prima tutta una serie di richieste che i malati rari fanno da anni, dalla teleassistenza alla telemedicina, alla prossimità della cura, alla specializzazione di alcuni centri e alla diffusione capillare della rete, così come la conosciamo all'interno del mondo delle malattie rare, forse non ci saremmo trovati così impreparati a livello generale come ci siamo trovati con questa pandemia. È un forse, ovviamente, però noi vediamo adesso la possibilità anche delle ricette telematiche, dell'approvazione online dei piani terapeutici, della possibilità di, sapendo di avere dei centri molto lontani dal nostro luogo di residenza, di poter contattare il medico specialista anche con formule telematiche, ma avendo poi la possibilità di farlo contattare anche dal medico di medicina generale. C'è stato qui stamattina il presidente dell'Ordine dei Medici. È fondamentale per noi ripotenziare il ruolo della medicina territoriale per poterla mettere in relazione con i nostri centri di specializzazione. Quindi questa è un po' la situazione. Io non voglio rubare tempo al mio collega, ma comunque per noi questo è un po' il quadro. Ci auspichiamo che tutta una serie di problematiche possano essere, con gli investimenti del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, viste con un occhio proprio di attenzione rispetto a queste problematiche, non sciupando i soldi che ci arrivano dall'Europa, ma investendoli in qualche cosa che possa potenziare laddove ci sono state le maggiori difficoltà, in modo da dare una spinta al nostro Paese che possa risolvere i problemi di vita quotidiana di centinaia di migliaia, per non dire milioni, perché si parla di 2,2 milioni o 3,5 milioni di malati rari oggi in Italia, quindi non stiamo parlando di noccioline, e i malati oncologici sono ancora di più, quindi è una larga fetta della popolazione che coinvolge poi le loro famiglie e tutti coloro che sono caregiver e non solo familiari. Quindi una fetta importante di popolazione che ha bisogno di attenzione. Grazie. Giovanni Oliata. Sì, problematiche comuni, a tratti anche commoventi. Per rispondere alla tua domanda nel merito, l'ematologia significa leucemie, linfomi, mielomi, alcune sono rare, come ben ha spiegato il dottor Della Porta prima, altre purtroppo sono diffuse grazie anche alle diagnosi sempre più accurate, una casistica in aumento. Quindi abbiamo un oggetto, diciamo così, molto vasto, perché una premessa velocissima era che quando nel 1969 nacque, sempre mi rilaccia Dalla Porta, l'Associazione Italiana contro le Leucemie in Italia, fu fondata a Roma su un input di Albert Sabin, che aveva poco prima inventato il vaccino orale contro la poliomielite, che non brevettò, a proposito oggi del dibattito su brevetti, perché fosse reso disponibile all'universalità. La polio è stata quasi interamente eradicata sulla faccia della terra grazie a una campagna enorme, in cui partecipava anche il Rotary e Bill Gates, eccetera. Ci siamo quasi arrivati, salvo casi sporadici, Afghanistan, Pakistan, perché certi vaccinatori sono stati uccisi. Cioè, quando viene fuori una certa mentalità integralista, comunque si configuri, laico, religiosa che sia, succedono delle totali aberrazioni. Quindi noi eravamo qui in questo periodo di pandemia, le ematologie sono state, diciamo, un'oasi, perché era evidente che se non fossero state adottate degli estremi misure preventive, lì sarebbero state delle stragi totali, altro che RSA, insomma, visto l'immunodepressione dei nostri pazienti. Quindi tutti i volontari, ad esempio, sono stati così banditi dai reparti in molte zone d'Italia. Noi abbiamo 83 sezioni e quindi operiamo su tutto il territorio nazionale. Anche i volontari hanno avuto un grande peso da questa assenza
del rapporto con i pazienti, perché questa interazione era così, ma come è pesato abbiamo visto, c'erano i nipoti che non potevano visitare i nonni, eccetera, quindi per carità. Quindi le ematologie in questo senso siamo riusciti ad andare avanti. Adesso stiamo riprendendo e ogni occasione è buona per essere presenti sempre al fianco dei malati. Quindi io ringrazio Paolo Pasini perché anche questa seconda edizione, al pari della prima, è stata gravida, direi, di cose. Naturalmente il Patriarca Francesco naturalmente una lunga consuetudine, l'intervento, così come l'anno scorso, anche quest'anno mi pare fondante. Questa storia è anche Mario Po, perché questo richiama, no? Amore e carità, quello che sta scolpito su quel sopraporta, dove c'è amore e carità, lì è Dio, no? Era questo. E quindi questo vale se uno ha i valori per la parte religiosa, fondante anche delle nostre società. La nostra è un'associazione rigorosamente laica, perché abbraccia di tutti, evidentemente abbiamo zone qui nella provincia di Venezia dove è diffusissima, celebriamo messe con centinaia di persone, altre zone della provincia in cui non facciamo neanche le messe, perché, ma nel nostro operare, e tu hai fatto una domanda su cosa è successo l'anno scorso. L'anno scorso, nonostante la pandemia, noi abbiamo tentato disperatamente, anche qui a Venezia, di mantenere le nostre attività e sono riuscito a fare una distribuzione di uova di Pasqua a marzo, inizio di aprile del 2020, che avevamo qualcosa di rocambolesco. Siamo riusciti comunque a portare le uova sia nei reparti ospedalieri, con tutte ovviamente precauzioni, sia distribuirle ai nostri sostenitori direttamente facendo il porta a porta tramite corriere o altro. Quindi è stata un'operazione incredibile, perché era necessario continuare ad essere presenti. Dopodiché il concetto dell'associazione riguarda anche, oltre alla carità, l'altro concetto è la gratuità. La donazione. La donazione è un fatto sostanziale in questo paese, perché oltre ai fattori tipo il sangue, il midollo osseo, che sono assolutamente insostituibili, o ciascuno di noi, chi lo può fare anche per ragioni di età, lo dona, o altrimenti non c'è sintesi che consenta di operare rispetto a questi. I fabbisogni continuano ad aumentare, quindi oltre a questo appello, ma non è solo la donazione, appunto, sangue e midollo, quel fattore che è il fattore umano, la disponibilità del tempo, delle proprie energie, delle proprie capacità. Quindi il fatto si salda col discorso del volontariato. In questo Paese una grandissima tradizione di volontariato, anche appresso alle strutture sanitarie c'è un'interazione molto forte, anche nel nostro settore sanitario, e quindi il volontariato, la donazione gratuita del proprio tempo, delle proprie energie, è un altro fattore fondamentale. L'abbiamo fatto, continuiamo a farlo, perché questo è un momento comunque critico. Tutti gli spunti che sono arrivati questa mattina, adesso, cioè, no, deve fare Paolo, credo, le conclusioni, non devo fare io, per cui non vorrei. Sei esonerato, sei esonerato. Sono esonerato in questo caso. No, questo è una svolta. C'è stata una svolta. Come usciamo dalla pandemia? Perché si è visto in una fase della pandemia, noi abbiamo anche constatato, anche i nostri volontari, momento di smarrimento, momento anche di resilienza e resistenza da parte dei cittadini e il resto. Adesso è una fase estremamente impegnativa, perché se ne esce fuori, diceva appunto anche il nostro Giovanni Leoni, responsabile dei medici, che siamo fuori, stiamo andando fuori. Questo da un punto di vista della psicologia sociale, perché così è fatto l'uomo, comporta dei momenti anche di grave, diciamo così, caduta. In questo senso stiamo verificando quali sono le problematiche che stanno venendo fuori. Quindi un momento estremamente delicato, in cui nell'uscire fuori da quello che è stata questa drammatica situazione bisogna essere presenti sul campo e con le idee anche chiare. Lo spunto che mi viene, sempre legato al discorso delle ematologie e il resto, che per noi, per i pazienti immunodepressi eccetera, la questione ad esempio della vaccinazione è determinante. Non è che ci siano discussioni, il messaggio è estremamente chiaro,
bisogna, sia a scopo preventivo sia a scopo di tutela dello stesso vaccinato, andare avanti con tutti i limiti delle vaccinazioni, per carità, però andare avanti, perché il rapporto benefici-costo è assolutamente a favore. In questo Paese si sono verificate, ecco appunto Ines Marini citava quel caso drammatico dei genitori e della ragazza leucemia. Questo paese è stato il paese dei Di Bella, è stato il paese delle cose. Quindi una cultura, diciamo così, antiscientifica e antimedica, cioè scientifica o medica in un certo modo, è storia. Noi come AIL in 60 anni quasi oramai di operatività abbiamo portato l'ematologia italiana a essere una delle prime del mondo, perché c'è una chiarissima sulla ricerca scientifica, un consorzio che si chiama GIMEMA, opera a Roma e raccorda 120 ematologie di tutta Italia, e quindi questo fatto della scienza è uno dei tasselli, e mi pare che oggi sia uscito fuori, perché i progressi sia nelle malattie rare come ematologia sono legati a questo. Bisogna perseverare con i nostri direttori generali e anche della sanità regionale, sia il dottor Flor che il dottor Contato che abbiamo sentito prima. Per noi sono punti fermi, sono questi. Quindi bisogna andare avanti così. L'investimento nella sanità c'è, il PNRR si chiama così, i termini sono importanti, compreso gli EU, perché è legato anche evidentemente alla gioventù e alla prossima generazione. Questa è un'occasione, facendo investimenti mirati, di fare crescere anche il settore della sanità, sicuramente in tutte le sue specialità. Sappiamo che abbiamo molti mezzi. Allora, dico perché noi negli ospedali investiamo moltissimo. Il corollario del discorso, a fianco dei pazienti e delle famiglie, contributi economici, case alloggio, trasporti, aiuto nelle disbrigo delle pratiche amministrative, c'è tutto un discorso rispetto al paziente, il quale però paziente, quando arriva, ahimè, colpito, dice: ma dove mi posso curare al meglio? Noi abbiamo anche questo piccolo, fiore all'occhiello. In Italia, nelle ematologie, dovunque tu possa andare a curarti, sei accolto nello stesso modo. Una volta bisognava volare a Parigi, a Houston, eccetera. Oggi in Italia abbiamo appunto una delle prime ematologie del mondo, però il paziente dice anche: salvami la vita, correlativamente, e infine fammi guarire. Allora su questo dobbiamo andare avanti con estrema coerenza. Noi dobbiamo sostenere gli psicologi, ad esempio, nei reparti, le famiglie, anche i medici e gli infermieri. Quindi facciamo tante cose. Io non ho portato 25 diapositive perché il mio intervento tipo è di 18 minuti e 40 secondi. E quindi a che minutaggio siamo adesso? Sei già oltre. Sono già oltre. Allora, Posso? ecco, comunque questi punti mi premeva sostanzialmente di dibattere su questi punti. Sì, volevo aggiungere una cosa, perché lo stimolo del dottor Pasini all'inizio sulla guarigione mi sembrava molto cogente, ma mentre lui parlava io pensavo che per la maggior parte delle malattie rare non c'è guarigione, c'è quel complesso di cure di cui parlava la professoressa Facchin prima, di terapie riabilitative, ma non c'è guarigione, c'è convivenza con la patologia, a volte c'è sopravvivenza rispetto alla patologia, quindi quello che poi riusciamo a fare è comunque vivere in pienezza, consapevoli dei limiti che la vita ci pone, però vorremmo che tutti questi limiti fossero solo quelli relativi alla patologia e non alla burocrazia. Bene, mi sembra che questo sia una degna sottolineatura e conclusione di questo capitolo, che era appunto dedicato alla voce dei pazienti. Mi sembra che questo allarme e questa sottolineatura sia assolutamente efficace. Volevi aggiungere? No, io volevo anche ricordare che in questo Paese stiamo ripartendo, abbiamo gli ETS, cioè finalmente nella cultura di questo Paese è entrato l'apprezzamento e coso del terzo settore. Quindi noi, come le associazioni di volontariato, che siamo tutte operanti lì, abbiamo uno strumento ulteriore, difficile da applicare, però devo dire gravido anche questo, di sviluppi. Quindi abbiamo il post-Covid, abbiamo la nuova normativa sugli ETS, abbiamo la parola di speranza in questo Paese che ci viene da tante parti, e quindi
Vabbè, perfetto. Grazie mille a Annalisa Scopinero e a Giovanni Aliata. Allora, io ho concluso questo viaggio attraverso molti aspetti. Il nostro patriarca stamattina ha usato la parola arete, cioè la capacità di fare al meglio il proprio con questo richiamo alto del nostro patriarca, ma ho fatto tutto il possibile e do la parola per le conclusioni al direttore della ASD. Grazie a tutti voi. Ma un secondo al dottor Pasini, perché una parola finale ce la deve, perché l'importanza di questa giornata parte da lui e naturalmente un bilancio va fatto. Quindi lascio la parola a lui per almeno trarre alcune considerazioni da questo evento che direi molto importante. Senza meriti, ma certamente con passione. Allora, un sentiment, un proposito e una citazione. Il sentiment è che abbiamo passato una mattinata, valeva la pena di passare. Devo dire che io stesso sono un po' scioccato dalla quantità di cose che presuppongono miglioramenti, che propongono un futuro, come dicono gli americani, bright, no? Che però bisogna sapere condurre per mano per arrivarci. Il proposito è che niente di quello che io ho sentito stamattina deve andare perduto, cioè ogni presentazione, ogni colloquio ha avuto un valore aggiunto che secondo me deve essere studiato. Spesso i convegni finiscono nel momento in cui il convegno ha detto alla fine e si va all'anno prossimo. No, questo non deve assolutamente capitare. E la citazione, secondo me, è la cosa più bella, mandata da persona che conosco, che vive a Milano, che ha seguito in streaming questa mattinata, e dice: una splendida iniziativa che richiama un bene, anzi a un benessere solidale e che sollecita a indirizzarsi verso una cosa poco di moda, pensare. Grazie. Bene, siamo alla fine. Io però voglio mettere su questo tavolo, in questo gruppo di persone, direi, che hanno pensato e hanno costruito relazioni e lanciato anche così ponti verso il futuro. Io questo periodo l'ho vissuto tutto in trincea e ho vissuto la terza guerra mondiale. Centomila morti non sono cose da poco. Il Veneto ha pagato un tributo di vite umane pari a oltre 11.000, senza considerare i feriti e gli invalidi di questa guerra. Li chiamiamo long Covid. E dalla seconda guerra mondiale sono uscite le potenze nucleari. L'America, la Russia, la Cina, l'Inghilterra e l'India. Dalla terza guerra mondiale escono le potenze vaccinali. L'America, la Cina, la Russia, l'Inghilterra e l'India. Dopo la seconda guerra mondiale le influenze sul mondo sono state dettate dalle potenze nucleari. Il futuro probabilmente sarà dettato dalle potenze vaccinali. Se non interviene un argomento che oggi qui abbiamo discusso, l'etica. L'etica e anche la fede. L'agire sui brevetti, a mio avviso, darà dignità e forza all'essere umano.
Qui sta forse l'importanza di una giornata come questa, dove la scienza, se lasciata a sé, vuoi per le malattie rare, vuoi per i vaccini, vuoi per l'altissima innovazione di far vedere chi non vede più, se noi la scienza non la mettiamo a fianco a dei valori, serve poco, serve solo per dividere, per creare influenze, per creare diversità. A mio avviso noi dobbiamo operare per andare nella direzione che oggi abbiamo tracciato, mettere insieme scienza e fede.